Franz? Sì, allora do conferma che abbiamo avviato anche la diretta streaming sul canale YouTube e sul forum a brevissimo, anche sul forum. Quindi siamo già in diretta streaming in questo momento e quindi io inizierei passando... Sì, se sei... Italo. Un attimo. Sì, scusami. Dimmi Italo, scusami. No, dicevo che se si da solo puoi... Sentito? Ti ho perso, Italo. Se sei da solo puoi toglierti anche la maschera? No, sono in ufficio, non posso. Oh, allora. Allora io adesso, scusatevi, silenzierò tutti, ci silenzieremo tutti in modo tale da passare la parola alla Chiara Bortolas che modererà la prima parte della tavola rotonda. Quindi mi chiedo cortesia appunto laddove non ci silenziamo tutti e passo la parola quindi a Chiara Bortolas del Consiglio di amministrazione di Longarone Fiere. Benissimo, grazie mille Franz, grazie a voi tutti che avete scelto di intervenire oggi pomeriggio. Per noi questi giorni sarebbero stati giornate dedicate sicuramente all'organizzazione e all'apertura di Agrimont, che da anni è la fiera dell'agricoltura di montagna. Purtroppo la pandemia per il secondo anno di seguito ci impedisce di essere tutti insieme presso i padiglioni di Longarone Fiere per questa fiera molto importante, ma abbiamo deciso con lo staff di Longarone Fiere e con tutto il consiglio di amministrazione di non lasciare comunque nulla di intentato e abbiamo pensato di organizzare questo forum dedicato all'agricoltura di montagna. Questo perché nonostante la pandemia l'agricoltura sta comunque andando avanti, la nuova politica agricola comune sta per entrare in vigore. Fino al 31 dicembre 2022 avremo ancora il periodo di transizione, ma dal 1 gennaio 2023 entreremo a pieno titolo con la nuova politica agricola. E quindi dobbiamo essere preparati ed è per questo che oggi abbiamo invitato molti di voi e vi ringraziamo davvero per la partecipazione. Permettetemi di ringraziare la Regione Veneto per la sua partecipazione, la provincia di Belluno, le varie associazioni di categoria, Coldiretti Belluno, Confagricoltura Belluno, CIA Belluno, il Centro Consorzi, Longarone Fiere che ci ha ovviamente dato una grande mano. Ringraziamo di cuore anche la Commissione Europea che oggi ha deciso di essere ospite in questo importante evento e quindi siamo davvero contenti di poter partire anche in maniera virtuale, ma di cercare di dare comunque notizie agli agricoltori di montagna. Ripeto, l'agricoltura durante la pandemia non si è mai fermata perché comunque l'agricoltura è il settore primario, è il settore che va a produrre cibo e di conseguenza è il settore che in questo momento sta lavorando più di tutti. Non voglio togliere altro spazio ai diversi partecipanti di oggi e quindi darei subito la parola al presidente di Longarone Fiere, Gianangelo Bellati. Bene, io saluto tutti, do il benvenuto, ringrazio moltissimo coloro che stanno partecipando a questo evento, che è un evento che sostituisce, come sapete, la fiera Agrimont.
Vedo connesso anche che deve intervenire dopo di me, mi pare anche Roberto Padrin e Federico Caner. Devo ringraziare per l'organizzazione di questo evento online sul tema agricoltura ovviamente il personale della fiera, ma anche Veneto Agricoltura, che è socio della fiera di Longarone Dolomiti e che collabora su questo come su altri eventi che riguardano appunto sempre e comunque il tema ambiente e agricoltura. Sapete che poi noi a settembre, ormai quest'anno per il terzo anno, in collaborazione insieme, portiamo avanti la Fiera Foreste. Questo per dire che il tema dell'agricoltura, del suo sviluppo, delle prospettive future è per noi prioritario, come lo è, e lo vediamo e lo vedremo e lo sentiremo, anche il tema dell'ambiente, sempre più connesso col tema dell'agricoltura. Il nostro programma prevede poi, dopo gli interventi di saluto, fra cui il mio, nel quale vorrei dare a nome della Fiera del Consiglio di Amministrazione, fra l'altro qui sono presenti oltre a Chiara anche gli altri membri del Consiglio di Amministrazione, prevede un intervento piuttosto breve purtroppo, di solo una mezz'oretta. Potrà rimanere insomma con noi Riccardo Ramon, non è ancora arrivato credo, e il quale è un funzionario della Commissione Europea, vice capo dell'unità Policy Perspective, quindi che riguarda proprio il tema del futuro della politica agricola comune. Poi abbiamo gli interventi di tutti i rappresentanti più importanti del mondo dell'agricoltura a livello locale. Ringrazio poi gli onorevoli parlamentari europei e i nostri senatori onorevoli nazionali che hanno confermato la loro partecipazione. Poi abbiamo un intervento di Luca Crema, alla fine presidente FODAF, Giustino Mezzalira, Veneto Agricoltura, Franco Contarin, direttore del FEAS in Regione Veneto. Il dibattito alle 17:30, auspicabilmente dovremo terminare alle 18. Il mio intervento iniziale vuole affrontare il tema sì dell'agricoltura, ma connessa alle due tematiche che avete visto nel cartoncino di invito, che sono quelle della biodiversità e del Green Deal. Perché la cosa interessante, credo, di questa nostra tavola rotonda, di questo nostro incontro, è affrontare il tema della prossima, dello sviluppo della futura politica agricola comune, collegata col tema che diciamo è orizzontale dell'ambiente. Il tema dell'ambiente, voi sapete, col Green Deal, ma non solo, è una grandissima sfida dei prossimi decenni, lustri e decenni, da parte dell'Europa, della Commissione europea, degli Stati, di tutti noi. Sappiamo che la politica agricola comune dal 1° gennaio 2023 sarà rinnovata. C'è stato questo periodo di 2 anni fino a fine dell'anno prossimo di proroga dell'attuale politica agricola comune. Sappiamo che si continuerà a puntare alla garanzia del reddito per gli agricoltori, ma ci sarà anche la lotta al cambiamento climatico, l'ambiente in senso più ampio, la biodiversità abbiamo detto, e queste sono connesse con la qualità dei prodotti agricoli e quindi anche con la diciamo attenzione alle garanzie e ai bisogni dei consumatori. Ci sarà anche, verrà anche affrontato il tema della innovazione in maniera sempre più importante, quindi della ricerca e sviluppo in agricoltura, il tema anche del ricambio generazionale. Quindi il tema diciamo copre della politica agricola comune prossima avventura è veramente molto molto ampio. È un tema che dobbiamo assolutamente affrontare, anche perché voi lo sapete, soprattutto chi si occupa del settore, che di recente purtroppo è stata decisa con sentenza il 10 novembre della Corte di Giustizia europea tutta una serie di sanzioni per l'Italia e le regioni nell'ambito proprio dell'ambiente, soprattutto per quanto riguarda la qualità dell'aria, e questo tocca anche il settore dell'agricoltura. Perché questo? Perché se voi andate a guardare 2 documenti che secondo me sono molto utili
per tutti noi, per approfondire il tema e per capire qual è il nostro futuro in questo settore, che sono il documento della biodiversità, cioè la strategia dell'Unione Europea sulla biodiversità e appunto il documento del Green Deal. Voi vedrete che all'interno di questi due documenti l'agricoltura è molto importante, ovviamente sul primo, quello della biodiversità. E faccio solo notare alcuni aspetti, che per esempio si vuole ridurre, ci sono tutta una serie di parametri, di limitazioni che toccheranno il settore dell'agricoltura ai quali dobbiamo far fronte. La riduzione del 50% dell'uso dei pesticidi, la destinazione di almeno il 10% delle superfici agricole ad elementi caratteristici del paesaggio con elevata diversità. Abbiamo poi il 25 dei terreni agricoli che dovrebbe essere destinato all'agricoltura biologica, 3 miliardi di nuovi alberi da piantare nell'Unione, la bonifica di suoli contaminati, una riduzione di almeno il 20% dell'uso dei fertilizzanti e l'eliminazione in alcune zone dell'uso dei pesticidi chimici. Ecco, questi sono degli aspetti evidentemente limitativi, che però presuppongono anche che ci siano nell'ambito, sto guardando, proprio leggendo alcune pagine del documento sulla biodiversità, esistono però comunque degli elementi a favore degli agricoltori, ma che devono essere sfruttati in tutti i modi, in maniera, diciamo, completa e il più possibile coordinata con quello che è la politica agricola. Voi sapete che la politica agricola comune è stata la prima politica comune a livello europeo che è stata costruita dopo il 1957. Ma poi sono succedute altre politiche, fra cui vi cito, importante, oltre che quella ambientale, è la politica commerciale. La politica commerciale è competenza al 100% dell'Unione Europea. Quindi qualsiasi esigenza che una regione, uno Stato ha nell'ambito dei flussi commerciali, in generale della politica commerciale, è un tema che deve essere affrontato comunque a livello europeo, perché valgono i confini esterni dell'Unione. La cosa interessante, che secondo me è una rivoluzione, sulla quale prego tutti di fare molta attenzione e una riflessione, è che dato questo collegamento politica agricola, politica ambientale, siccome l'ambiente, voi sapete, supera qualsiasi confine, esso deve essere trattato su una base mondiale, non solamente su una base di tipo nazionale o europea. E quindi il tema della transizione ecologica e di un'agricoltura diversa passa per forza per gli accordi commerciali che l'Unione Europea dovrà fare con tutti i paesi extra UE. E questo perché? Perché ovviamente se si pongono dei limiti, dei parametri, delle regole all'agricoltura europea molto stringenti, quelli di cui vi ho dato solo un accenno poco fa, è evidente che non è che noi possiamo permettere l'entrata di prodotti extra UE che quei parametri, quelle regole non le rispettano. E quindi qui abbiamo di fronte una sfida enorme, soprattutto per le agricolture meridionali d'Europa, che è quella che vi ricordate fu all'epoca del vino e di tutte le varie tutele dei prodotti e della qualità nel settore vitivinicolo, che è quella più in generale della qualità in ambito agricolo e quindi del rispetto di quei parametri di cui si parlava poco fa. Per cui la grande sfida è, a parer mio, quella del coordinamento di questa politica agricola comune e politica ambientale con quella che è la politica commerciale, perché se questi prodotti extra UE non rispetteranno quei parametri, o pagheranno dazio, o non riceveranno sussidi, come per il caso dei paesi ACP, Africa, Caraibi, Pacifico, oppure non potranno entrare all'interno dei confini dell'Unione Europea. E questo vorrà dire opportunità enormi per coloro che all'interno dell'Unione Europea sapranno produrre rispettando i parametri di cui io vi ho dato solo un piccolo accenno poco fa. Viene prevista addirittura la proposta legislativa per ridurre l'emissione di prodotti
associati per esempio alla deforestazione, al degrado delle foreste o a prodotti dove ci siano diciamo collegamenti col commercio illecito. Viene in mente per esempio il tema dell'avorio, ma anche di alcune specie selvatiche. E il tutto verrà ancora con più attenzione osservato e controllato da parte dell'Ufficio europeo per la lotta antifrode, l'OLAF, e anche ci sarà la possibilità di inasprire e di rivedere alcune direttive che hanno una valenza anche penale sulla tutela dell'ambiente. Allora, tutto questo voi capite, se si associa anche, voi sapete anche che ci sono delle contribuzioni che vengono date ai prodotti che entrano nell'Unione Europea per stabilizzare le esportazioni di alcuni paesi, in particolare in via di sviluppo. Anche queste subiranno delle modifiche se non verranno rispettati certi parametri nei paesi che più ricevono queste sovvenzioni. Quindi voi capite che siamo di fronte ad una sfida enorme che potrà avere lo svantaggio di alcuni limiti che verranno imposti ai nostri agricoltori, ma dall'altra parte potrebbero esserci, se ben contrattati, e penso soprattutto alle associazioni di categoria, potranno esserci anche dei vantaggi importanti. Dico solo che, e qui chiudo, che la politica agricola è anche tema importantissimo, insieme ovviamente con quella industriale e quant'altro del Green Deal. C'è il capitolo 216 che parla proprio di agricoltura e dal produttore al consumatore, quindi facendo anche ricordare alcuni temi cari a molte associazioni agricole, quello del diciamo mangiare giusto, sano e rispettoso dell'ambiente. E quindi abbiamo anche nel documento del Green Deal, oltre che questo accenno molto importante alla politica agricola, anche quella appunto della politica commerciale, per esempio la riduzione del rischio di rilocalizzazioni delle emissioni di carbonio, quindi l'attenzione anche che alcuni produttori non producano fuori Europa per bypassare le normative e i limiti che ci saranno sempre più stringenti in tema ambientale all'interno dell'Unione Europea, e diciamo la garanzia che gli accordi commerciali dell'Unione Europea con il resto del mondo garantiscano appunto uno sviluppo sostenibile e una promozione di appalti pubblici, per esempio, rispettosi del clima, con controlli molto importanti sulle sostanze chimiche e tutto quello che serve per la produzione non solo del prodotto agricolo, ma anche della sua trasformazione e commercializzazione. Questa introduzione ve l'ho voluta fare perché tenevo particolarmente in questo periodo che ci porta fino al 1° gennaio del 2023, ma che è importante vedere già da adesso, è l'invito a tutti noi e in particolare a coloro che ci ascoltano dal Parlamento europeo e dal Senato e dal Parlamento nazionale, proprio di tenere presente in un'ottica soprattutto di qualità, di quelle che sono le sfide, le opportunità che dobbiamo, spero anche durante questa tavola rotonda, mettere in evidenza per quanto riguarda il settore dell'agricoltura. Adesso io ho terminato questa appunto mia breve introduzione e dovrei passare la parola a Roberto Padrin. Però direi che a questo punto, visto che dovrebbe coordinarci Chiara Bortolas, Chiara, lascerei a te come nostra rappresentante proprio anche del Consiglio di amministrazione di Longarone Fiere del mondo produttivo, in particolare agricolo, se vuoi tu proseguire sulla parte istituzionale del coordinamento della tavola rotonda. Prego, Chiara. Grazie Gianangelo, grazie Presidente. Grazie anche per la tua introduzione. Adesso diamo la parola per un saluto al Sindaco di Longarone e Presidente della Provincia di Belluno, Roberto Padrin. Io in questo momento non riesco a vedere dov'è Roberto Padrin in tutta la schermata, però. Forse ha qualche problema tecnico e quindi, visto che lo vedo già presente, darei a questo punto la linea per un saluto all'assessore all'agricoltura della Regione Veneto, Federico Canelli. Sì, grazie, buongiorno a tutti. Innanzitutto saluto
gli ospiti, i relatori e in particolare il padrone di casa, quindi Gianangelo Bellati, che conosco molto bene, e insomma tutti voi. Ora non voglio dilungarmi nei nomi perché dimenticherei sicuramente qualcuno e quindi non voglio fare incidenti diplomatici. Ma grazie innanzitutto per l'organizzazione di questo convegno mirato in particolare al futuro, alla nuova programmazione europea, al FEAS, alla PAC, ma in particolare insomma al tema della montagna. Lasciatemi fare due riflessioni veloci. Ho ascoltato anche ciò che ha detto Gianangelo Bellati, che condivido in pieno, perché è un po' la politica europea che si sta facendo, è tutta mirata al tema della sostenibilità, e come Regione Veneto ovviamente stiamo seguendo questa linea. Permettetevi di dire che però parlare anche un po' di attualità, e proprio in questi giorni diciamo la PAC 2021-2027 è entrata nel vivo, e abbiamo un confronto costante con il Ministero per quanto riguarda l'assegnazione delle risorse del regolamento europeo per quanto riguarda il 2021 e il 2022. Proprio su questo devo dirvi che ci sono delle novità molto importanti, nel senso che come Regione Veneto abbiamo cercato di cavalcare un po' quella grande richiesta che proveniva non solo dalla nostra regione ma anche da altre regioni, e non soltanto del nord ma anche del centro e del sud, della revisione dei parametri di riparto della prossima PAC 2021-2027. Questo è un dato molto importante. È molto importante per la Regione Veneto e quindi anche per l'agricoltura di montagna delle nostre aree montane, perché avere più risorse a disposizione come Regione Veneto, per i numeri che poi vi dirò, significa avere maggiori risorse a disposizione anche della montagna veneta e delle nostre aziende agricole. Dovete sapere che è stata una battaglia molto difficile, non ancora conclusa, ma già nello scorso riparto, nel 2014, si decise che nella programmazione futura non si sarebbero più ripartite le risorse secondo il criterio storico, cioè quello utilizzato dal 2000 in poi fino ad oggi, che prevedeva tra l'altro una misura premiante per 5 regioni in particolare del sud, quindi Sicilia, Campania, Calabria, Basilicata, Puglia e Umbria, mentre per tutte le altre regioni il riparto era significativamente minore, cioè dovevano spartirsi neanche il 50% delle risorse rimanenti. È ovvio che questo è un criterio che non aveva nessuna oggettività, era un criterio storico, politico, diciamo, che dal 2000 in poi si perpetuava, e noi abbiamo chiesto, questa tra virgolette protesta è stata guidata un po' dalla Regione Veneto, ma abbiamo messo insieme ben 15 regioni, abbiamo presentato un documento e abbiamo chiesto che il prossimo riparto fosse finalizzato ad alcuni criteri oggettivi, che quali sono? Sono per esempio il numero delle aziende agricole, il numero della SAU, della superficie coltivata, il numero la quantità della PLV, della produzione lorda vendibile, la superficie forestale, per esempio, molto importante anche per il caso nostro, e quindi insomma abbiamo messo su una serie di criteri oggettivi che tra l'altro sono già stati utilizzati qualche anno fa per il riparto del de minimis proprio in agricoltura. Quindi secondo noi era un tema che poteva tranquillamente essere richiamato. Da questo punto di vista devo dire che è stato molto difficile, anzi abbiamo trovato un vero e proprio muro da parte delle 6 regioni che prima vi ho citato, perché non volevano assolutamente trovare nessun tipo di mediazione per la modifica dei criteri che secondo loro dovevano rimanere storici. Devo fare un grande applauso al nuovo ministro, al nuovo governo, al ministro Patuanelli in particolare, che ha capito bene queste nostre esigenze, che sono fondamentali perché noi ci troviamo come Regione Veneto, ma penso anche alla Lombardia, all'Emilia Romagna, insomma a grandi regioni, ma non solo del nord, anche del centro, del Lazio, della Sardegna, che hanno gran numero di aziende agricole, grande superficie coltivata, e si trovavano a far fatica a dover venire incontro alle richieste degli agricoltori. Se pensate che io ad oggi con la vecchia PAC non riuscivo nemmeno ad accontentare il 50% dei giovani che chiedevano il primo insediamento in agricoltura, voi vi rendete conto che questo è un problema grave e che si sarebbe
diciamo, sarebbe continuato nella programmazione futura. A fronte, permettetemi senza polemiche, di dire che poi insomma magari c'è qualche regione che addirittura non riesce nemmeno a spendere le risorse che gli vengono assegnate, no? Quindi questo noi l'abbiamo posto. Devo dire che il ministro siccome le regioni non si mettevano d'accordo, ha presentato proprio ieri, quindi è fresca la notizia che vi sto dando, una proposta di riparto graduale che dice in sostanza nel 2021 70% costo storico, 30% criteri oggettivi, ma già nel 2022 la situazione si ribalta, cioè 70% criteri oggettivi, 30 storici e poi dal 2023 in poi solo criteri oggettivi. Beh, devo dirvi che questa è una proposta molto ma molto importante, che significa avere più risorse a disposizione per quanto riguarda il Veneto, ma non solo, a tutte le 15 regioni che fanno parte insomma di questa grande richiesta. E questo ci permetterà a far cosa? Perché vi ho raccontato questo? Perché questo è fondamentale, perché per raggiungere quegli obiettivi che prima sono stati citati anche da Gianangelo Bellatti relativamente al tema della sostenibilità, che ci andrà ad assorbire proprio per quanto ci indica la Commissione europea con il piano, il Grand Deal e il Farm to Fork, cioè arrivare addirittura al 40% delle risorse impegnate in PSR sulla sostenibilità. Beh, questo per farlo noi abbiamo la necessità di avere risorse aggiuntive. Prima Bellatti ha fatto un riferimento molto importante che io ve lo voglio anche dire e richiamare, anche per sensibilizzare i nostri agricoltori sul territorio, ma anche le associazioni di categoria, un po' tutti, che è il tema proprio del richiamo che ci è stato fatto a livello italiano proprio sul tema del PM10 e sui nitrati anche. Noi qui purtroppo siamo andati in diffida ben due volte, e quindi dobbiamo assolutamente intervenire su questo tema. L'agricoltura incide per un 22% circa sulla formazione del PM10, che diciamo, o meglio, sulla formazione dell'ammoniaca, che è un precursore della formazione del PM10. Questo significa che ovviamente gran parte dell'inquinamento da PM10 viene prodotto dal riscaldamento o dai veicoli, però diciamo che la zootecnia una piccola parte ce l'ha. Ma noi per intervenire e per coprire le vasche, per poter acquistare, dare contributi agli agricoltori per acquistare per esempio macchinari che internano direttamente il liquame una volta sparso, insomma per fare tutta una serie di pratiche agronomiche importanti che ora non sto qui a citarvi, abbiamo bisogno di finanziamenti, perché fare determinati interventi costano anche 100-200 mila euro per azienda, e quindi se tu non dai un contributo sostanzioso, le nostre aziende mai andranno ad investire su questo. E siccome il tema della sostenibilità per 1000 ragioni è fondamentale, e questa regione, così come ha fatto nel vecchio piano, vuole potenziarlo, continuarlo e potenziarlo nel piano 21-27, queste risorse diventano fondamentali. Chiudo ricordando che proprio sul tema della montagna ci sono importanti azioni. Innanzitutto noi abbiamo già cominciato, diciamo grazie anche all'autorità di gestione nostra, ad aprire i bandi sulla misura per esempio 10 e 11 e sulla misura 13, che riguarda addirittura anche dispositivi di protezione per quanto riguarda gli attacchi dai grandi predatori, che so essere un tema molto importante in montagna. Sinceramente non vorrei neanche aprire un dibattito di questo tipo, perché so bene quali sono le problematiche non solo in montagna ma anche nella pedemontana sul tema dei lupi e quant'altro, anche se non compete direttamente il mio assessorato, perché riguarda in particolare il collega Corazzari alla caccia e pesca, però ovvio che io come assessore all'agricoltura sono molto preoccupato della situazione, e quindi tutto quello che noi possiamo mettere in termini di risorse per prevenire questa situazione lo vogliamo fare. Tutti sappiamo qual è la difesa del lupo a livello europeo, e quindi è difficile anche intervenire, però qualcosa bisogna fare, perché effettivamente i nostri agricoltori, e non solo, sono tutti in difficoltà. Le aziende montane nell'ultimo, e vado a chiudere, nell'ultimo PSR 2014-2020 erano in tutto 12.000 e rotti aziende. Pensate che oltre 5.000 di queste hanno ottenuto contributi dal PSR, quindi significa che nel vecchio PSR 2014-2020, ormai chiuso diciamo, quindi possiamo dare qualche dato,
le aree montane hanno percepito circa 430 milioni di euro sui complessivi 1.169 milioni. Quindi insomma quasi il 36% delle risorse sono andate in area montana. Questo è importante perché noi vogliamo tutelare la nostra montagna, la biodiversità montana, anche l'aspetto forestale, e quindi il prossimo piano andrà ancora in questa direzione della sostenibilità e ovviamente noi, chiudendo proprio, spero di avere qualche decina di milioni di euro in più a disposizione da poter mettere a ristoro delle nostre aziende, non solo per il problema Covid che stanno vivendo, ma soprattutto anche per gli investimenti in tema di sostenibilità. Quindi io vi lascio con questo grande impegno, che è un impegno di tutti noi da parte della Regione a sostenere le aziende, ma anche dall'agricoltore a capire l'importanza della sostenibilità, che non è solo un aspetto di tutela del prodotto che viene fatto nel nostro territorio, ma se mi permettete, da assessore al turismo oltre che all'agricoltura, un grande richiamo anche internazionale, perché tutela dell'ambiente significa non solo tutela del prodotto agricolo, ma anche tutela nostra salutare, di salute, ma anche tutela nei confronti delle presenze turistiche, soprattutto nelle Dolomiti. Penso che questo sia un tema fondamentale che ci porterà un domani a aumentare i flussi turistici, però sempre con grande rispetto nei confronti della sostenibilità in montagna. Grazie dell'invito e buon proseguimento. Scusate anche se sono stato un po' lungo, ma onestamente ci tenevo a raccontarvi anche queste cose perché alcune sono anche proprio fresche, quindi avete in diretta qualche aggiornamento. Grazie e buon lavoro. Assessore, ha fatto benissimo, abbiamo ancora qualche minuto e nel ringraziarla comunque per la sua partecipazione a questo nostro incontro di oggi pomeriggio. Voglio invitare i nostri ospiti, se qualcuno ha qualche domanda da fare all'assessore Caner, credo sia il momento più opportuno, visto che abbiamo ancora qualche minuto prima dell'intervento da parte della Commissione europea. Quindi se qualcuno vuole fare qualche domanda anche in merito alle novità che ci ha presentato in questo momento, fatele pure. Ecco, c'è Roberto Padrin, Chiara, che vedo che è arrivato, che forse vuol dare un saluto. Perfetto, allora se è arrivato anche Roberto Padrin, lascio a lui come sindaco di Longarone e presidente della provincia di Belluno per un saluto e per dirci la sua sull'agricoltura di montagna. Intanto mi scuso per avermi fatto attendere, ero all'Ideal Standard dove c'è purtroppo un problema piuttosto serio occupazionale. Comunque io ringrazio la Fiera che nonostante le continue difficoltà di questo periodo pandemico ha avuto anche stavolta il coraggio e la forza di comunque organizzare questo momento dedicato all'agricoltura di montagna che comunque pone l'attenzione su un tema di estrema attualità per il nostro territorio. Ringrazio la Regione Veneto che è sempre al nostro fianco quando, soprattutto in questo anno difficile, ci ha sostenuto in diverse iniziative anche dal punto di vista digitale e tutte le associazioni di categoria che hanno condiviso questo nostro percorso. Il Forum dell'Agricoltura di Montagna è una modalità che abbiamo deciso, che Longarone Fiere ha deciso di attuare per cercare appunto di mantenere alta l'attenzione su questo tema, un tema legato ovviamente all'ambiente che va verso la nuova programmazione europea dove dobbiamo farci trovare pronti. Quindi oltre a essere un momento di riflessione, di dibattito e di condivisione soprattutto su quello che sarà il futuro di questo tema e di questo settore che è strategico, lo diciamo da sempre e ha bisogno sicuramente di essere sostenuto. Non è una funzione che purtroppo la provincia può seguire, però oltre ovviamente agli enti locali che siamo sul territorio, il sostegno c'è sempre e siamo sempre vicini a queste varie attività
Devo dire che in questi anni c'è stato anche un'inversione un po' di tendenza rispetto al passato, visto che hanno aperto nuove attività, quindi significa che, non dico che c'è un po' un ritorno alla montagna e alle attività dell'agricoltura di montagna, ma sicuramente si è ritrovato un po' di attenzione. I giovani si stanno riavvicinando. È stato un lungo, secondo me, periodo dove sono stati molto distaccati da questo mondo. Invece devo dire che in questi anni c'è stata questa inversione di tendenza e questo è estremamente positivo e ci deve far ovviamente aver fiducia nel futuro. È chiaro che è un lavoro che impone grossi sacrifici, oltre a tanta passione, e quindi penso che tutte le possibilità, soprattutto a livello europeo, di sostegno alle attività ai nostri giovani, dobbiamo cercare di sostenerle in tutto e per tutto. Quindi da parte mia un grazie veramente di cuore, un grazie alle aziende che comunque credono ancora in Longarone Fiere e nelle sue attività e anche in questa manifestazione, e mi auguro veramente che al più presto si possa uscire da questa crisi pandemica e che dal prossimo autunno possiamo ritrovarci in fiera, in presenza, perché quello è il vero significato di condividere le attività legate alle fiere, che veramente sarebbe un delitto veder morire. Quindi tutti dobbiamo impegnarci affinché possano continuare la loro vita. Grazie a tutti e buona giornata. Grazie mille a Roberto Padrin. Gianangelo, dimmi tu se vuoi iniziare con il tavolo tecnico o se aspettiamo l'arrivo di Ramon. Allora, Chiara, Ramon aveva detto che aveva un tempo non molto lungo a disposizione, perché da quello che ho capito con questa storia del Covid si sono dovuti suddividere compiti, lavori, poi ci sono difficoltà di raggiungere tutti i funzionari, quindi non ce n'erano molti a disposizione, e aveva dato un range fra la mezza e per 20 minuti. Però io non riesco a vedere Riccardo Ramon, che è spagnolo ma parla l'italiano, per cui mi domando se non convenga che intervenga intanto il presidente di Coldiretti, che sarebbe quello che doveva intervenire subito dopo, magari interrompendosi cortesemente se arriva Riccardo Ramon e riprendendo la parola dopo il suo intervento, sempre per dare tempo a Ramon di dire appunto quali sono le prospettive dal punto di vista della Commissione europea. Quindi io non lo vedo Ramon, sto guardando qui, ma non mi sembra che Riccardo Ramon sia arrivato, quindi se Alessandro De Rocco volesse intervenire, ecco, vedo Alessandro De Rocco, se vuole intervenire Alessandro sarebbe cortese. Io sono pronto. Intanto grazie. buongiorno a tutti, grazie per l'invito, complimenti ancora per la forza di volontà che lei, dottor Bellati, mette nel portare avanti l'istituzione di Longarone Fiere, perché è importante che rimanga sul territorio, non solo per l'agricoltura, per Agrimont, ma anche per tutte le altre fiere. Quindi un applauso a lei e a tutto quanto il suo staff, quindi veramente la ringrazio di cuore. Venendo a noi, cosa dire? La situazione è complessa, è difficile, grave, e diciamo che ha fatto emergere tutta la dimensione, la criticità del sistema che sta mettendo in crisi un po' tutto. E questo ci obbliga a fare uno sforzo innovatore, epocale direi. Quindi la situazione è alquanto complessa. Le risorse disponibili che arriveranno dai PSR, in generale dalle misure che sono previste dall'Unione Europea, in parte previste sui PSR, in parte conseguenti agli eventi dell'ultimo anno dovuti al Covid, sono una cifra importante. E queste risorse, questa cifra ci permetterà di fare un gran salto nel futuro se sapremo utilizzarle intelligentemente. Ecco, la mia paura è proprio questo aggettivo, intelligentemente, che è la parola che mi preoccupa di più. Quindi a Coldiretti e tutto il mondo imprenditoriale in genere non spaventa il futuro. Il futuro
è nel DNA un po' di tutte le imprese, nel DNA di Coldiretti, di tutti gli imprenditori agricoli, eccetera. Quindi l'importante è sapere dove andare. Quindi mi sembra di capire che le grandi strategie ora sono abbastanza delineate, anzi direi sono abbastanza chiaramente delineate, e adesso è necessario calarle sui singoli contesti in maniera efficace, semplice e pragmatica, senza perdere molto tempo. Quindi questa premessa ci tenevo a farla perché mi serviva un po' da inquadrare un po' tutto quanto il discorso. Poi per il ruolo che mi compete parlerò un pochettino di agricoltura, dei desiderata, di quello che può essere il nostro territorio. Quindi quello che mi sento di dire adesso, che stiamo ancora facendo atterrare tutti i provvedimenti, conoscendo quelli che sono gli ambiti e gli obiettivi di massima che sono stati definiti dal Green Deal, dal Farm to Fork, dal Next Generation UE, eccetera, bisogna che abbiamo un approccio ai problemi in maniera un po' diversa. Cosa che intendo? Fino adesso, diciamo, le scelte sono state fatte, come si può dire, prevalentemente calate dall'alto. Ritengo che adesso bisogna cambiare un pochettino il sistema partendo dal basso per costruire dei percorsi che abbiano una visione generale di sviluppo dei singoli territori, che hanno una loro omogeneità, un'omogeneità che non è semplicemente sia pianura, collina, montagna, ma significa delle aree ben specifiche, l'area dolomitica, l'area prealpina, la Lissinia, l'altipiano, le montagne della Lombardia, cioè, sono aree che sono simili nei problemi, ma sono anche fortemente diversi in termini orografici, di sviluppo, disponibilità di servizi, eccetera. Mi esce un messaggio che mi dice che la connessione non è stabile, mi sentite? Sì, assolutamente. Adesso è anche arrivato il dottor Ramon, ho visto che si è collegato. Sono collegato, ma, Grazie, allora... ma sto ascoltando attentamente, non vi preoccupate. Sì. Allora continuo. Perfetto. Niente, quindi adesso ho perso un po' il filo. Ecco, auspico adesso che nel momento in cui adesso andiamo a fare il nuovo PSR, o comunque qualsiasi provvedimento che andremo a fare, che sia strutturato in modo tale da potersi adattare a un progetto territoriale, ovviamente entro i limiti che devono essere coerenti con gli obiettivi strategici generali, però vorrei che queste misure avessero un'elasticità che si adatta al territorio, che diventasse un vestito un po' fatto su misura. Sì. Questo perché è importante l'ammontare delle risorse. Mi fa piacere che il dottor Canero abbia detto che ci saranno probabilmente più risorse per il Veneto, di conseguenza spero che a cascata qualcosa arrivi di più anche in montagna. Però oltre che all'ammontare complessivo delle risorse che ci destinano, è forse ancora di più il progetto che deve ricomprendere al suo interno un po' tutte le parti e deve essere studiato con un certo equilibrio in modo da evitare che qualche settore non raggiunga gli obiettivi, quindi si vanifichi in generale gli sforzi fatti, oppure che sì, se un settore non arriva in equilibrio con gli altri, magari mette in crisi tutto il sistema. Oppure che ci siano degli estremismi dati adesso scusatemi, semplifico, magari i verdi, i vegani, piuttosto che i naturalisti estremisti, che vadano a compromettere quello che è un piano generale, compromettendo la bontà del piano generale, insomma. Quindi come Coldiretti vogliamo rapportarci con tutte le forze, perché ci rendiamo conto che siamo strettamente collegati agricoltura, turismo, vivibilità dell'ambiente, società. Praticamente il settore primario non è primario per caso, e quindi siamo consapevoli che lavorando assieme ogni settore deve svilupparsi in armonia con gli altri. Se non facciamo questo siamo perdenti. Bisogna riconoscere alla Regione Veneto che nella passata programmazione ha riconosciuto grandi risorse per la montagna, e
sarebbe sbagliato non riconoscerlo, però bisogna anche fare una valutazione nel merito delle misure che sono state adottate, ovvero se sono state rispondenti pienamente alle esigenze dei territori, se hanno raggiunto gli obiettivi che si erano previsti, o se sono state addirittura di ostacolo a una gestione corretta ed efficiente dell'agricoltura. Mi viene in mente il fatto di lasciare indietro il 10% sullo sfalcio dei prati per farmi capire. Quindi ritengo che molte misure siano da rivedere, molte altre importanti azioni possono essere implementate. Quindi il discorso è ampio, lungo, complesso, e quindi in estrema sintesi mi limito a dare dei titoli, mi limito a dare degli spunti di riflessione, poi magari nel proseguo verranno affrontati anche dagli altri. Per quanto riguarda la gestione agricola del territorio montano, abbiamo bisogno delle semplificazioni contrattuali per la corretta gestione dei terreni, bisogna ragionare un po' sull'accorpamento fondiario, riorganizzazione fondiaria, servono fondi per ripristinare terreni abbandonati ai fini produttivi e poter magari fare delle azioni. Per esempio abbiamo tutta la piana del Piave, che è attraversata appunto il fiume Piave, non c'è un metro quadro irriguo, quindi anche qua magari qualche investimento si potrebbe fare. Servono semplificazioni nella gestione degli amendanti, cioè tutte cose che possono aiutare l'attività. Ma una cosa importantissima che ritengo sia da fare sulle produzioni agricole: noi abbiamo bisogno di valorizzare il prodotto di montagna, quindi trovare dei sistemi incentivanti che colleghino l'agricoltura al turismo, alla ristorazione, eccetera, creare creazione e aiuti per costruire delle filiere locali, spinta sul biologico, soprattutto in montagna, all'alta montagna, che però deve essere sempre collegato a delle filiere, perché nel biologico, mi riferisco in particolar caso anche al latte biologico che viene prodotto in provincia di Belluno, ha bisogno di trovare una destinazione che non sia solo locale, ma che possa entrare anche sul mercato quantomeno regionale o nazionale, e quindi c'è bisogno appunto di queste filiere. Dopodiché sono per forza... Bisogna anche adesso... Ho finito. Grazie mille al Presidente di Coldiretti, così possiamo dare... Un'ultima cosa, solo proprio l'ultima cosa. È importante mantenere degli aiuti accoppiati alle produzioni in montagna, soprattutto la zootecnia, perché è l'unica agricoltura estensiva attuabile in montagna a tutela del territorio. Solo quella riesce a fare le grandi superfici. Avrei ancora altre cose da dire, ma passo la parola all'ospite. Grazie mille, buongiorno. Benissimo, grazie al Presidente della Coldiretti di Belluno, ha dato spunti sicuramente importanti. Io colgo in particolare per Ramon, che adesso do a lui la parola, il punto della politica agricola che parta dal basso, tenendo conto della specificità dei territori, che è una cosa molto importante. Io da parte mia a Ramon, che lo ringrazio perché è stato anche presente alla nostra Fiera delle Foreste lo settembre scorso e spero sarà presente anche questo prossimo settembre, chiedo se ci saranno tutte queste limitazioni di carattere ambientale per tutelare l'ambiente nella politica agricola, se ci sarà un collegamento con la politica commerciale per almeno impedire a prodotti che non rispettano le nostre stesse regole di entrare nel mercato europeo, quindi un collegamento fra politica commerciale e politica agricola comune. Quindi lascio la parola a Ramon, cogliendo anche l'occasione di dire che l'assessore doveva andare via, aveva un'altra videoconferenza e vi saluta tutti. Grazie Ramon, se puoi intervenire tu. Grazie a tutti, grazie alla Fiera di Longarone per invitare la Commissione Europea in questa discussione di oggi. Prima di tutto, si sente, si vede? Bene, grazie. Allora, prima di tutto
salutarli da Bruxelles e ringraziare questo invito. E infatti è già la seconda volta che vado virtualmente a Longarone, no? Infatti dicevo oggi ai nostri colleghi che a Longarone c'è tanta attività, tante cose che succedono a livello di discussione della politica agricola e della foresta, e veramente dobbiamo ringraziarvi per stimolare il dibattito e utilizzare e anche essere capaci di utilizzare le nuove tecnologie per purtroppo in questa situazione complessa in cui siamo, anche di continuare a avere il dibattito che purtroppo non possiamo fare fisicamente. Allora, prima di tutto, riguardando il contenuto, vi volevo parlare soprattutto di due grandi aspetti, ma che in realtà sono uno e stanno strettamente collegati. Stavo sentendo l'intervento di Alessandro Del Rocco della Coldiretti di Belluno, e infatti ascoltando l'intervento, infatti vedo che ormai siete il settore, voi siete già veramente informati e siete già siete informati e conoscete bene quello che sta succedendo a Bruxelles. Ormai questa distanza fisica che abbiamo tra Bruxelles e il territorio, alla fine a livello di informazione e di seguire i dibattiti non c'è. Allora quello che farò infatti è centrarmi sulle cose di più attualità e discutere aspetti concreti che ho visto già che sono importanti. A proposito, se non si capisce qualcosa col mio italiano con accento spagnolo, mi dite, mi potete chiedere, non vi preoccupare. Allora, prima di tutto la PAC. Abbiamo una PAC nuova, che è una PAC che prima di tutto è una PAC forte. Questo è importante non dimenticare che abbiamo un bilancio forte, il bilancio già approvato, come sapete, già l'anno scorso si è ottenuto un bilancio per la PAC per il periodo 21-27 già fissato, infatti abbiamo 386 miliardi di euro per questo periodo, e anche le assignazioni nazionali sono già stabilite, e immagino che conoscete già anche quello che corrisponde all'Italia. Abbiamo una PAC forte, ma questa PAC adesso siamo nella fase diciamo ultima, ma che in realtà è l'inizio, che è quella più importante, che è quella del disegno gli aspetti tecnici a livello europeo che avranno un gran impatto sul territorio. E infatti adesso questi giorni ci sono quello che chiamiamo noi qua a Bruxelles i triloghi, queste discussioni a tre tra la Commissione europea, il Parlamento europeo e i ministri, il Consiglio dei ministri, per chiudere finalmente questo accordo sul contenuto tecnico concreto della PAC, che se tutto va bene speriamo di avere a maggio, fine maggio, tra un mese e mezzo. Comunque, visto che ci sono deputati che intervengono dopo, sono sicuro che i deputati vi parleranno di questi negoziati che stiamo facendo questi giorni. Comunque, più o meno le grandi linee, mancano aspetti concreti, come ho detto, ma le grandi linee le sappiamo già. Infatti adesso bisogna chiudere veramente questo accordo finale. Che cosa avrà questa PAC? Questa PAC avrà tre grandi novità. La prima novità è una novità che a volte sembra che sia un po' amministrativa, un po' di forma, ma è questa idea di riformulare le cose, riformulare la governance. Non so se in italiano si usa la parola la governance. Infatti l'ordinamento, la declinazione di come la PAC si farà in ogni paese si farà in quello che si chiameranno i piani strategici nazionali. C'era un piano per tutta l'Italia dove ci sarà tutto l'elenco di tutti gli elementi della PAC, sia del primo pilastro che del secondo, anche dei mercati, delle misure dei mercati che arriveranno in Italia. Ovviamente in ogni paese si rispetterà la struttura interna, in un paese come l'Italia lo sviluppo rurale si gestisce a livello regionale, in quello che voi chiamate i PSR, questa autonomia regionale si rispetterà in Italia, come in Francia, come in Spagna. Ma voglio insistere in questo quadro nazionale, perché a volte tendiamo
a separare le cose. Sì, PSR, questa è la regione, ma prima il rappresentante della Coldiretti parlava di aiuti accoppiati, no? Aiuti accoppiati non ci sono nel PSR, no? Aiuti accoppiati sono nel primo pilastro. Adesso quello che vogliamo, e la cosa importante di questa futura PAC, è che infatti tutti gli elementi siano disegnati, siano preparati di un modo strategico adesso, in questo anno, che viene, in questi mesi infatti che vengono adesso. E questo è importante di tenere conto, nel senso che ovviamente lo sviluppo rurale seguirà un po' la tradizione, il modo che abbiamo avuto attraverso delle regioni nei PSR, dove c'è stato già sempre molta flessibilità, molta autonomia per il disegno dei diversi interventi, ma queste misure dello sviluppo rurale si faranno in questo quadro più strategico, tenendo conto anche di quello che succede nel primo pilastro, no? Un po' per essere chiaro, no? Questa cosa del primo pilastro, secondo pilastro è una cosa che alla fine, no, noi i funzionari lo usiamo molto, ma per l'agricoltore, per il contadino, alla fine se un aiuto viene di una parte o viene dall'altra, se un pilastro è l'altro, non è tanto importante, perché alla fine tutto ricade sullo stesso agricoltore. È per questo che infatti aspetti come l'agricoltura di montagna devono essere tenuti conto di un modo sinergico, di un modo con una visione generale globale. Allora c'è prima questa novità, diciamo, dei piani strategici, dove, insisto, abbiamo tutti gli elementi della PAC che saranno fissati allo stesso tempo. Abbiamo una seconda novità importante, che è quello che chiamiamo il targeting, la focalizzazione, e che secondo me è importante per voi. È l'idea che la nuova PAC è fatta di un modo, è concepita di un modo diverso come erano le PAC prima. Non è che abbiamo un regolamento europeo molto dettagliato con tutte le misure molto concrete di come si farà il greening, di come si farà questo o l'altro. Infatti il nuovo regolamento, lo potete vedere, è molto più leggero. È leggero perché? È leggero perché infatti diamo autonomia agli stati, alle regioni nella implementazione. Alla fine l'importante è che siamo d'accordo sui grandi principi, ma gli aspetti concreti, gli aspetti piccoli a livello europeo, ma che fondamentali per gli agricoltori, siano decisi per autorità più vicini agli agricoltori. Ci sono esempi chiari, il famoso greening, le famose misure del pagamento verde che abbiamo avuto fino adesso, no? Adesso, come sapete, gli agricoltori, per esempio, che hanno una superficie di arable, adesso non so come dirlo in italiano, arable in italiano, devono fare, come sapete, oltre X ettari, devono fare 3 culture. Come sapete, no? C'è una norma molto dettagliata in cui, no, ci sono le 3 culture, la cultura principale non può essere più del 75%, quella terza cultura deve essere minimo un 5%. Tutti questi aspetti, 75%, 5%, tutti questi dettagli, un po' per spiegarlo in modo semplice, non sono fissati a livello europeo. Sarà il paese, sarà l'Italia, l'autorità che sia competente, chi dovrà decidere esattamente. Allora, in questo caso concreto, adesso parlavo della diversificazione di culture, stiamo parlando in pratica della rotazione, come si farà questa rotazione in ogni regione. Dico questo perché questo è importante, questa sussidiarietà che diamo ai paesi per disegnare le misure della PAC, una politica dove siamo tutti abituati, no, a avere questi regolamenti molto molto dettagliati e difficili di mettere in pratica tante volte. Questo per esempio anche affetta quello che chiamiamo adesso le zone di interesse ecologico, che adesso sono, come sapete, sono il 5% della superficie agricola, dove anche adesso, no, abbiamo il regolamento, dice esattamente quello che entra e quello che non entra in questo 5%. Nel futuro ci sarà anche un elemento un elemento non produttivo obbligatorio, ma a livello europeo non abbiamo detto se sarà il 5 o sarà il 7, e non abbiamo detto i dettagli di quello che conta e quello che non conta, no? Ci saranno tanti aspetti da decidere a livello nazionale. Comunque a livello europeo abbiamo, e adesso la sfida di questi mesi, è chiudere bene un quadro europeo solido che ci permetti da una parte rispettare questa sussidiarietà
che è fondamentale, e questa flessibilità perché le norme siano adattate a ogni realtà, ma allo stesso tempo ovviamente garantire, abbiamo un mercato unico, abbiamo una politica che è comune, come indica il nome, e dobbiamo tutti essere sicuri che ci saranno questi elementi rispettati. È per questo che infatti questi piani nazionali, che dovranno essere fatti lungo quest'anno, 2021, alla fine dell'anno devono venire qua, devono arrivare qua a Bruxelles e devono arrivare qua e sarà la Commissione quello che alla fine avrà l'ultima parola per approvarli o non approvarli. Ma anche voglio insistere, questa logica, no, che voi conoscete già dei PSR, no, in cui era già la Commissione che approvava, adesso non è più solo il PSR del Veneto o del Friuli Venezia Giulia, no, è tutte le misure, incluendo per esempio i pagamenti accoppiati, no? O il modo in cui si gestisce il modo della distribuzione dei pagamenti, di tutti i pagamenti diretti, che questo forma parte di questo pacchetto che dovrà approvare la Commissione. Infatti questo modello permetterà, ho messo questo esempio concreto dell'ambiente, ma ci sono tanti elementi in cui ancora non sappiamo il dettaglio finale di come rimarrà questa dimensione europea. E qua mi piacerebbe almeno fermarmi, no? 3 aspetti che sono importanti. Uno è quello che chiamiamo noi questa giustizia redistributiva, no? Il targeting in inglese, no? Vogliamo che i soldi vadano dove devono andare. Come sapete, tante cose che a volte dovrebbero essere di senso comune e a volte costano di organizzare e di gestire di un modo appropriato. È per questo che c'è questa figura, quello che fino adesso era l'agricoltore attivo, nel futuro cambierà il nome, sarà l'agricoltore in inglese il genuino, credo che in italiano è vero e proprio, credo, no? La definizione di agricoltore vero o proprio. Questa definizione adesso si deve trovare un accordo su che questa definizione sia obbligatoria per i paesi, e questo è importante, anche se è il paese il che decide il contenuto concreto della definizione, ma per noi è importante che ci sia questo obbligo a che il paese debba dire: guarda, ci sono questi parametri, questi elementi per quelli che devono prendere gli aiuti, e queste altre figure giuridiche, questi altri possibili beneficiari non sono quelli che non vogliamo che la PAC, i soldi della PAC vadano per questi beneficiari. Questo è un elemento fondamentale che, insisto, ancora non si è risolto a livello politico. L'agricoltore, credo che mi potete correggere, credo che agricoltore vero e proprio, mi potete correggere col nome, quello che è stato fino adesso l'agricoltore attivo. Dopo abbiamo un elemento importante, secondo, che è tutta la dimensione della redistribuzione. Anche come noi come Commissione vogliamo che ci sia quello che chiamiamo il capping, che oltre 150.000 euro, che alla fine non è male per un agricoltore avere 150.000 euro all'anno, noi pensiamo che oltre 150.000 deve avere una degressività con un livello massimo a 300.000. Adesso c'è una grande discussione politica tra il Parlamento europeo, il Consiglio dei Ministri, per vedere che cosa succede alla fine con questo chiamato capping. Noi speriamo che alla fine questo sia obbligatorio e che tutti i paesi siano obbligati a metterlo in pratica. Ma non si sa ancora, è una decisione che sarà fatta nelle prossime settimane. E un altro elemento importante collegato a questo pacchetto ed elementi ancora non decisi è il livello di sostegno per quello che sarà il futuro, questi aiuti nuovi che avremo, in inglese sono gli eco schemes, credo che in italiano sono aiuti o regimi ecologici, aiuti per i regimi ecologici, che sono questa nuova modalità di aiuto agroambientale col appoggio 100% europeo e nel primo pilastro, anche con una struttura annuale. Alla fine stiamo parlando di soldi degli aiuti diretti, che è una parte di questi soldi degli aiuti diretti che vanno specificamente a questi aiuti ambientali. Qua adesso c'è una discussione in corso, il Parlamento europeo ha chiesto un 30%, che sia un 30%, i ministri un 20%, adesso questi giorni c'è la discussione, i negoziati, vedremo alla fine se sarà il 25, il 20, il 30 o come rimane. Ma comunque
ci sarà una parte importante, minimo il 20% dei pagamenti diretti per questi bisogni ambientali. Questo è importante, secondo me, è per l'agricoltura di montagna e per ecosistemi particolari come i pascoli e che hanno un ruolo a giocare precisamente in questa nuova direzione anche più ambientale in cui è entrata l'Unione Europea. E questo mi porta al terzo blocco di aspetti che vi volevo parlare oggi, che in realtà è già il patto verde, che conoscete già, il patto verde che è tradotto a livello agricolo nella strategia del campo al tavolo, che abbiamo presentato il maggio scorso. In questa strategia e nel Green Deal in generale, no, c'è un nuovo modello di crescita per l'insieme dell'agricoltura europea, per tutti i settori. L'agricoltura è nel centro di questo processo. Perché? Perché l'agricoltura gioca un ruolo importante, l'agricoltura e tutta la catena alimentaria gioca un ruolo importante nella sostenibilità. Qui, in questo ambito, abbiamo stabilito a livello europeo diversi obiettivi, che sono obiettivi europei, ma che dovranno essere tenuti in conto in questi diversi piani nazionali. Questi obiettivi immagino che li avrete sentito già, ma credo che è importante per voi, per un'agricoltura come quella di Belluno, di montagna, riflettere e vedere le opportunità che offriscono, che presentano questi noi li chiamiamo target, sono obiettivi. Prima abbiamo l'agricoltura, vogliamo veramente stimolare l'agricoltura biologica. In Italia siete già in una situazione buona, positiva. Italia infatti è oltre la media europea, ma lì vogliamo infatti arrivare al 25% della superficie nel 2030. Questo è un obiettivo adesso fondamentale. Infatti la settimana scorsa, pochi giorni fa, abbiamo presentato infatti un piano di azione per stimolare l'agricoltura biologica, perché l'agricoltura biologica non è semplicemente cosa di dare più soldi. Non si tratta solamente di dare più soldi a quelli che entrano nel biologico, si tratta di che ci sia più domanda e di stimolare la domanda e che sia il mercato che infatti ci porta in questo indirizzo, in questa direzione. Prima abbiamo l'agricoltura biologica, come ho detto. Secondo, abbiamo anche l'interesse in ridurre un 50% l'uso dei pesticidi. Abbiamo anche un interesse importante per quello che riguardano l'uso di antibiotici, dove anche vogliamo una riduzione del 50%. Vogliamo anche ridurre anche i nutrienti, infatti un 20% della fertilizzazione si dovrà ridurre di qua fino al 2030. E abbiamo anche, infatti il rappresentante della Coldiretti ne ha già parlato, di questo 10% della superficie europea in zone di alto valore naturale, no? Questo infatti non è ancora fissato che cosa conterà e che cosa non conterà in questo 10%. Noi sappiamo che ci sono dubbi, no? E questioni, no? Perché in realtà un 10% è molto, ma qui sì che vi devo dire che ancora non si è fissato esattamente quali sono questi elementi di alto valore naturale a tenere conto in questo 10%. E ci sono anche gli altri obiettivi. Infatti questi altri obiettivi, ce n'è uno che è molto importante e secondo me cruciale per le zone di montagne e anche per riuscire a veramente dare una spinta economica al nostro territorio, e che vogliamo che infatti tra 4 anni, il 2025, il 100% delle zone rurali siano coperte bene a livello di infrastruttura adesso non lo so dire in italiano, mi scusate, di broadband. Banda larga, grazie Chiara. Della banda, allora il 2025 dovremmo avere, questo è un obiettivo europeo, ma sappiamo che infatti il 2025 tra poco e sappiamo che molti paesi sono ancora lontani. Ma è per questo che stiamo insistendo a livello europeo, anche perché per questo obiettivo della banda ampia non è solo la PAC. Infatti la PAC
ha un ruolo anche, direi io, molto limitato. I soldi che possiamo dedicare a questo a livello di soldi di sviluppo rurale è molto più importante quello che possiamo fare con altri soldi, in particolare i soldi del fondo di coesione, dei regionali, e i nuovi fondi che adesso abbiamo per la recuperazione. Ma è fondamentale, perché senza questo accesso alla banda ampia, infatti tutta l'attività economica nelle zone rurali infatti non la possiamo organizzare, e anche tanti aspetti dello sviluppo agricolo non possiamo sviluppare. Allora, questi obiettivi che abbiamo stabilito nella strategia del Farm to Fork, come ho detto, li guarderemo, e anche come Commissione li guarderemo anche in ogni dei piani dei paesi, degli Stati membri. È per questo che abbiamo fatto un esercizio nuovo a livello europeo, che questo che si chiama le raccomandazioni a livello europeo, dall'Europa verso ognuno dei paesi. E infatti il 18 dicembre, potete trovarlo su internet, abbiamo approvato le raccomandazioni per l'Italia, un documento tra 25 e 30 pagine, che immagino che lo conoscete, alcuni già, e dove noi come Commissione abbiamo già fatto la nostra analisi, no? Di quello che bisogna migliorare, quello che va bene, e anche in particolare in questi diversi obiettivi che ho detto, e infatti abbiamo detto all'Italia, come abbiamo detto anche alla Spagna e alla Francia, quello che noi come Commissione europea pensiamo che si dovrà riflettere in questo piano strategico. E questo lo potete già consultare, è già pubblicato da dicembre scorso, comunque, e adesso corrisponde alle autorità italiane, alle autorità nazionali, insieme con le regioni, a organizzare le idee per il piano, perché il piano nazionale italiano arrivi a Bruxelles alla fine di quest'anno, in linea di queste priorità. Allora, come tutto questo, no, questi processi che ho dove ho fatto il riferimento, come questo inquadra con la logica globale. Infatti c'è stata la domanda, no, sul come questo si collega, no, anche con la politica commerciale. E qua infatti c'è una novità, infatti, che adesso, infatti, col Green Deal è la prima volta in cui c'è un compromesso, una volontà di avere una compatibilità che purtroppo non c'è stata nel passato. Se noi vogliamo essere molto virtuosi a livello ambientale, a livello europeo, ovviamente dobbiamo chiedere che anche questo livello di virtuosità lo dobbiamo chiedere a quelli che ci mandano prodotti dall'estero. Alla fine, se noi alla fine quello che vogliamo è che sia tutto il pianeta quello che deve ridurre le emissioni. Se noi riduciamo le nostre emissioni ma gli altri le aumentano, non riusciamo a avere l'obiettivo. Allora è per questo che per la prima volta la dimensione commerciale, la dimensione globale è adesso nel dibattito politico. Questo non è semplice, infatti è complesso, è molto complesso, perché siamo un'economia molto interdipendente, siamo anche nel quadro dell'Organizzazione Mondiale del Commercio, ci sono già trattati, già stabiliti, no, da anni fa, e che non possiamo modificare, ma comunque dentro il quadro di quello che è fattibile, la Commissione europea sta studiando come trovare la formula per aumentare, no, il livello di esigenze che facciamo a quello che viene, a quei prodotti che vengono dai nostri soci commerciali. Insisto, questo è un aspetto sul quale si sta lavorando, che si dovrà riflettere nei futuri accordi commerciali. Anche adesso, per esempio, sapete, no, che c'è la discussione sul Mercosur, che è un blocco commerciale importante. Infatti il Mercosur c'è un aspetto importante a livello di sostenibilità che dobbiamo chiedere nel quadro di questo accordo, e comunque è una dimensione che, insisto, si sta tenendo conto, perché alla fine è nell'interesse di tutti, perché non vogliamo evitare quello che si chiama, noi qua in inglese, il leakage. Alla fine
alla fine non è che si tratta di che qua abbiamo un livello di esigenze molto alte e allora dobbiamo esternalizziamo certa produzione, no? Non è così. Allora, ma vedremo come questo nei prossimi anni si può strutturare. Comunque, e così concludo, a livello della Commissione europea, in particolare per le zone di montagna come la vostra, pensiamo che ci sono grandi opportunità. Perché? Perché la filosofia di fondo del Green Deal, della strategia del campo al tavolo, infatti è collegare, come indica il nome, collegare il produttore e il consumatore. Questa è la sfida che abbiamo in Europa. Purtroppo in Europa c'è stata una disconnessione tra il mondo rurale e il mondo urbano. E l'alimentazione, l'agricoltura, infatti, è il modo di collegare questo mondo rurale e il mondo urbano, perché alla fine la produzione agricola si fa nel mondo rurale, ma tutti i consumatori, questi 500 milioni di consumatori, soprattutto che abitano in zone urbane, hanno bisogno di questi prodotti. E sono anche questi consumatori quelli che vogliono aumentare il livello di sostenibilità, aumentare il livello del benessere animale, aumentare l'agricoltura biologica e ridurre i pesticidi, eccetera, eccetera. È per questo che modelli concreti come quelli dell'agricoltura di montagna hanno un ruolo importante a giocare. Perché? Perché la montagna prima produce, ma si deve riuscire a un livello in cui quello che si produce abbia un mercato. E infatti il consumatore europeo è più vuole e apprezza quello che viene di determinati modelli di produzione. L'Italia ha già un livello, diciamo, di sensibilità, se mi permettete, con paragone al resto dell'Europa, già alto. Il consumatore italiano è un consumatore esigente e anche più collegato anche è interessato per l'origine e quello che c'è dietro il prodotto, che purtroppo non è la realtà in altri paesi europei. Noi nella Commissione, in questa strategia del campo al tavolo, vogliamo infatti stimolare questa connessione e allora con i nuovi fondi di sviluppo rurale, ma anche con i fondi regionali, con altri fondi, con questi fondi anche di Next Generation, si potranno aiutare progetti per fare questo vincolo. Si è parlato prima, per esempio, di filiere locali. Ovviamente, le filiere locali, il short supply chains, infatti meccanismi, e adesso questi meccanismi anche con la spinta che c'è stata nelle nuove tecnologie è anche più facile. Grazie alle nuove tecnologie, grazie all'uso che si sta facendo delle piattaforme di internet, questa maggiore vincolazione tra il consumatore e il produttore. Allora le filiere locali ovviamente e la valorizzazione dei prodotti di montagna ci sarà nei futuri piani, negli aiuti, nello sviluppo rurale futuro, le possibilità di andare in questa direzione e, insisto, allo stesso tempo collegarlo col resto della PAC per avere questa visione sinergica, perché i produttori hanno bisogno, come ha detto anche il rappresentante della Coldiretti prima, hanno bisogno di aiuti accoppiati e gli aiuti accoppiati, vi posso dire già, gli aiuti accoppiati, la Commissione adesso sarà più esigente in che tipo di aiuti accoppiati abbiamo nel futuro. Non è la stessa cosa un aiuto accoppiato per un'agricoltura intensiva, un allevamento per esempio intensivo in certe zone, che un allevamento estensivo in cui quella produzione, una montagna, ha ovviamente un ruolo ambientale molto più positivo. È per questo che, e con questo finisco, secondo noi l'agricoltura di montagna è una situazione ottima per ottenere, per usare bene questi nuovi soldi. Non è solo soldi, è anche un nuovo modo di organizzare la nuova politica, di approssimare il consumatore e il produttore e alla fine essere più sostenibile, quando allo stesso tempo
manteniamo questo nostro territorio. Alla fine in Europa il 90% del territorio è rurale, il 90% del territorio è rurale, ma come ho detto è in questo 90% dove si produce è quello che permette, scusate, nel 90% del territorio che è rurale abita un 5% della popolazione, e questa popolazione che infatti produce quello che bisogna il 100% della popolazione. È per questo che le zone rurali e in particolare quelle di montagna hanno un ruolo importante a giocare e che si potrà sviluppare, pensiamo noi, con la prossima PAC nel quadro del Green Deal. Riccardo, grazie mille per il tuo intervento, ci hai dedicato più tempo di quello che speravo. Ti chiederei se fosse possibile ancora 5 minuti, perché il presidente della Coldiretti, Alessandro De Rocco, avrebbe una domanda, però sollecito tutti i presenti, sapendo che gli interventi saranno massimo, vi prego, 7-8 minuti, perché sennò non ce la facciamo. Se qualcuno vuole approfittare della presenza del funzionario del vice direttore Riccardo Ramon di fare qualche domanda, è il momento giusto. Quindi iniziamo subito domande telegrafiche, vi prego, con il presidente di Coldiretti Belluno. Prego, Alessandro. Buongiorno. Volevo agganciarmi a alcune cose che ha detto. Lei parlava del capping sui titoli storici, sopra i 150 e i 300.000 euro. Una cosa molto importante secondo me da portare avanti, qua mi tirerò addosso l'ira di molte persone, forse è più la convergenza a un livello uguale per tutti quanti gli ettari, perché quella mette a posto da sola gran parte delle speculazioni, che sono quelle che portano ad avere dei ammontari di titoli sopra i 300.000 euro. E un'altra cosa ormai che ci sono, mi piace il discorso del biologico, di portare avanti le produzioni di qualità eccetera, però a livello europeo, lo dico a lei, state attenti a non continuare a portare avanti questa etichettatura, semafori, tutte queste storie qua che vanno a penalizzare quella che è la qualità effettiva delle produzioni. Volevo dirle solo questo, è ovvio e capisco che lei lo sa già e lo ha in cuor suo, ma non potevo fare a meno di ricordarglielo. Grazie mille, mi scusate. Ecco, se qualcun altro ha delle domande, così Riccardo può raccogliere e dare una risposta. Io intanto ringrazio Riccardo Ramon sul tema politica commerciale. Mi permetto solo di sottolineare che, visto che il Trattato di Parigi è stato firmato praticamente da tutti gli stati che anche hanno firmato, che fanno parte dell'Organizzazione Mondiale del Commercio, la strada per tutelare i nostri produttori, i nostri prodotti, è proprio quella della tutela anche dell'ambiente. Quindi i tempi sono cambiati dai vari round delle trattative commerciali mondiali, perché adesso c'è anche, per fortuna, il tema ambientale. Si dice in italiano il grimaldello, secondo me, cioè il metodo per riuscire ad ottenere quello che fino ad oggi non si è riuscito, e tutelare i nostri produttori. Altre domande telegrafiche? Fare una domanda a Bastasin, Cofari Culturale. Ecco, Renato Bastasin, prego. No, approfitto della presenza del dottor Ramon. L'Italia sarà di fronte a una scelta importante, secondo me, sull'utilizzo o meno dei titoli storici. Noi fino adesso chiaramente abbiamo adottato il modello irlandese, abbiamo fatto la convergenza dei titoli, però chiaramente abbiamo diversità di importi notevoli. Ecco, noi riteniamo che questa sarà una svolta decisiva e chiaramente però sarà una decisione diciamo che spetta all'Italia. L'intento però è anche quello di far sì che alla fine l'agricoltura di montagna in qualche maniera possa utilizzare dei soldi maggiori, che non vengano sempre mai ridati a situazioni dove l'attività agricola si è in qualche maniera fermata. Cioè il paradosso di dare ancora titoli e comunque compensi a attività agricole che si sono fermate con i titoli storici, forse è una situazione che non sarà più attuale con tutte le sfide che questa PAC si pone. Ecco, volevo capire, è chiaro che la scelta sarà italiana, ma volevo capire il suo punto di vista da questa situazione qua. Ripeto, sarà una scelta che a nostro avviso sarà determinante per quello che sarà il nostro territorio.
Grazie, apprezzo le domande. Perché se mi permettete farò allora la risposta, perché questa è una domanda importante. Ovviamente i pagamenti diretti sono molti soldi, è importante anche essere un po' dettagliati in questo aspetto. Infatti, come ha detto il dottore Vatasin, la scelta è una scelta dell'Italia, quello che succede con i diritti storici, questa è una scelta, ma ci sono parametri, voglio dire, è una scelta nazionale, chiaramente l'ultimo dettaglio concreto, ma ci sono parametri che vengono e che verranno del regolamento europeo. Che cosa voglio dire? Il modello, qua ci sono diversi parametri. Uno è avere i diritti o non diritti. Allora ci sarà la possibilità di eliminare i diritti, questa è una possibilità, o ci sarà la possibilità di mantenere i diritti. Ma questa è una cosa. Un'altra cosa è che anche mantenendo i diritti ci sarà un'obbligatorietà di una maggiore convergenza. E con questo rispondo all'intervento di Alessandro di prima. Infatti adesso nelle discussioni si sta parlando già di un minimo dell'85% di convergenza nelle discussioni che si stanno facendo questi giorni. Infatti i ministri qualche giorno fa hanno parlato a livello, in questi negoziati che si stanno facendo, di avere almeno un minimo dell'85%. Vedremo quale sarà questo minimo, ma ci sarà un minimo. Allora, anche nel modello, nel modello, come ha detto Renato, nel modello irlandese, che è quello di limitare al massimo la convergenza, ci sarà un passo importante avanti, e questo è importante che tenerlo conto. Infatti se guardate bene le raccomandazioni che abbiamo fatto all'Italia, ma anche l'Espagna, la Francia, l'Irlanda, tutti i paesi che siete in questo modello, infatti la Commissione europea sta chiedendo di avere più convergenza e di andare verso un modello in cui la distribuzione dei soldi siano elementi più obiettivi che diritti dell'anno 2002, perché alla fine stavo parlando di diritti storici che erano la media tra il 2000 e il 2002. Allora diciamo che a livello di Commissione europea c'è una volontà di andare avanti in questo processo di convergenza, perché alla fine stiamo parlando di, come avete detto già voi, no? di redistribuire i soldi di un modo più giusto. Comunque i dettagli concreti di quello che sarà il minimo sindacale avere a livello di un paese e ancora si vedrà nell'accordo finale, ma un minimo ci sarà, e questo è importante tenere conto. Comunque in questa discussione mi piacerebbe, anche perché è importante dirlo in Italia, anche in Spagna, nella Spagna e altri paesi, c'è un elemento nuovo che a volte ci sfugge, che è anche il pagamento redistributivo. E questo è importante perché in Italia, infatti, nel periodo attuale non si è usato, credo che non sia usato in Italia come in Spagna, come in tanti altri paesi europei. Adesso noi l'abbiamo messo come obbligatorio, vedremo che cosa succede alla fine. Forse, infatti c'è una discussione se sarà obbligatorio o no, ma pensiamo anche che questo pagamento redistributivo, che in realtà sarà un meccanismo, oltre il pagamento di base, sarà un top-up, un complemento per i primi ettari, siano 10, 15, ma veramente limitato ai primi ettari. Questo è un elemento che può avere un grande impatto, in particolare per sostenere il modello di agricoltura familiare, no? di piccole e mediane imprese. E in questo senso anche lì non sappiamo ancora quale sarà il minimo da fare, ma anche se c'è un minimo, la decisione nazionale dovrà essere fatta, e noi speriamo che ci sia questo sostegno addizionale a questi agricoltori più piccoli, perché alla fine quelli più grandi ci sono già le economie di scale e ci sono già una remunerazione del mercato che è più completa. Allora, credo che e per finire con il semafori, con il Nutri-Score, sono sicuro che i deputati dopo ne parleranno. Siamo consapevoli
dell'opposizione dell'Italia al modello di nutrizione di Nutri-Score, comunque la Commissione a livello europeo non si è presa nessuna decisione. Adesso c'è il dibattito è aperto, bisognerà avere quello che si è detto nel Farm to Fork, che bisognerà avere un'armonizzazione, una regolazione a livello europeo, che adesso non c'è, bisognerà regolare e organizzare l'etichettaggio nutritivo, ma non c'è ancora nessuna decisione presa. Conosciamo bene la posizione dell'Italia, che non è solo l'Italia e altri paesi, ma comunque si vedrà che cosa, quale sarà l'evoluzione. Ma qua voglio approfittare, lì dopo vi devo lasciare, quando parliamo di etichettatura, non è solo quella nutrizionale, che so che è quella che interessa qua in Italia o che se ne parla in Italia, ma c'è anche quella di origine, che è importante, quella di origine che anche viene riformulata, l'etichettatura di origine, in alcuni settori c'è già, come sapete, no? Nel latte per esempio, e altri, questo è un dibattito che adesso abbiamo, ma c'è anche l'etichettatura vincolata alla sostenibilità, non tanto anche per l'Europa, ma anche per quello che viene da fuori dall'Europa. E infatti tra 2 anni vogliamo anche fare una proposta su etichettatura a livello di sostenibilità, molto più che permetti al consumatore di conoscere meglio quello che c'è dietro di quel prodotto. E un altro aspetto importante dell'etichettatura è anche il benessere animale, che come sapete è un aspetto importante dell'agenda politica europea attuale, e anche lì si sta parlando, sta discutendo, non c'è ancora una proposta sul tavolo, ma dovremo andare verso un modello in cui quegli agricoltori, quegli allevatori che vanno oltre la norma, dobbiamo trovare una formula che questo sia remunerato e che il mercato lo possa pagare, e per questo è importante che avere anche un modello di etichettatura che ci permetti di andare avanti in questo senso. Credo, vi dovrò lasciare, infatti è stato un piacere per tutti voi questa discussione, anche vedo che adesso c'è l'onorevole Paolo Di Castro, chi potrà completare di più quelle discussioni che ci sono. Saluto Paolo. Vi ho cominciato a parlare dei triloghi, ma l'onorevole li potrà parlare con più dettaglio dei negoziati attuali. Allora vi saluto a tutti, a Longarone, al Veneto, vi saluto da Bruxelles e buona Pasqua a tutti. Buona Pasqua a te, Ramon. Anche da parte nostra una grande buona Pasqua, e Riccardo, Ramon, preparati per settembre, Fiera Foreste, che ti staremo dietro, va bene? Benissimo, già tante cose a Longarone, tante attività. Esatto. Ormai, sì. Vedete, è facile da Bruxelles venire a Longarone. Ma una volta verrai qua di persona e rivedremo altre cose. Sì, naturalmente. Ecco, bene. Vi saluto. Grazie, ciao. Salutoni. Allora, adesso sempre pregandovi, no, in modo da lasciare spazio a tutti, interventi brevi, massimo così 7-8 minuti, c'è l'intervento di Confagricoltura Belluno, CIA Belluno, quindi inizierei con Confagricoltura. Parla Diego Donazzolo o Renato Bastasin? Perché Diego purtroppo oggi... No, vi porto i saluti del Presidente Donazzolo, che purtroppo oggi non è potuto intervenire. E ringrazio anche, tutto sommato, Longarone Fiere per questa organizzazione, perché il tema della PAC per il mondo agricolo è un tema assolutamente importante. Sì, la PAC vista dalle zone di montagna ritengo che sia una PAC un po' diversa da quelle delle zone di pianura. La vedo comunque importantissima nella prossima programmazione. Siamo di fronte, soprattutto nella provincia di Belluno, a delle sfide importanti. Abbiamo bisogno di valorizzare i nostri prodotti, abbiamo bisogno in qualche maniera di collegare sempre di più l'agricoltura al turismo, perché è fondamentale per riuscire ad aumentare le attività delle nostre aziende. Abbiamo un altro problema che vorrei sottolineare, proprio tipico delle zone di montagna, delle perdite di superficie agricola utilizzata. Cioè noi parliamo di PAC, i titoli diretti sono chiaramente dei titoli che vengono spalmati praticamente nelle superfici utilizzabili, però è anche vero che noi in provincia di Belluno stiamo perdendo superficie a favore del bosco, magari non un bosco neanche tanto bello, e relativamente anche magari all'invasione di infestanti o di cose sui pascoli. Cioè il mantenimento di queste superfici foraggere, che poi sono collegate sia al turismo e sia all'allevamento delle vacche da latte,
è una delle battaglie, secondo me, che come Confagricoltura ci riteniamo di fare e di sostenere. Va bene la PAC, va benissimo i contributi, va benissimo però che cerchiamo anche di mantenere la superficie che abbiamo, perché se la perdiamo poi non la riconquistiamo più. Questo è un dato di fatto. A Belluno stiamo perdendo terreno, ma comunque l'agricoltura ritengo che sia anche abbastanza attiva. Vediamo dei nuovi inserimenti di giovani e aziende agricole che stanno diversificando sempre di più. Chiaramente dobbiamo cercare di sviluppare tutta un'agricoltura diversa, un'agricoltura che in qualche maniera favorisca il biologico, favorisca l'attaccamento al terreno, favorisca, come dicevo prima, il connubio con il turismo, e quindi sono sfide diciamo importanti. Chiaramente i pagamenti agroclimatici, agroambientali della regione, del PSR o quelli degli pagamenti diretti assumono come si può dire, un'importanza assolutamente forte, nel senso che voglio dire, adesso attualmente nella gestione dei nostri territori, chiaramente le aziende agricole con questi contributi fanno un bilancio veramente importante, quindi la possibilità che rimangano di una certa portata e che siano spumati su una superficie adeguata diventa assolutamente importante. Ecco, mi preme sottolineare che nella nuova riforma della PAC chiaramente la sostenibilità è il tema di base. Il pagamento adesso di base verrà chiamato sostegno di reddito di base per la sostenibilità. Quindi vuol dire che l'agricoltore sta diventando custode dell'ambiente. Va benissimo, cioè nel senso che mai più, mai come l'agricoltura può fare questo lavoro e farlo bene. È anche vero però che ci danno una responsabilità non da poco, perché l'agricoltore deve coniugare da una parte la sostenibilità, quindi la buona conduzione, tutta una serie di parametri, dall'altra però è chiamato anche a produrre beni per alimentare la popolazione, e lo abbiamo capito in questo periodo, soprattutto l'anno scorso e anche quest'anno, quanto è importante che comunque ci sia produzione di beni. Cioè la produzione di beni è fondamentale, perché dare da mangiare al nostro popolo, alla nostra Italia, prodotti italiani, lo ritengo assolutamente indispensabile. Quindi dobbiamo capire che l'agricoltore da una parte dovrà essere sostenibile, ma dovrà anche produrre, perché altrimenti questo connubio rischia un pochettino di sfasare. Chiaramente l'area di montagna ha una realtà diversa, come diceva prima Ramon, nel senso che noi in montagna abbiamo superfici importanti, non abbiamo allevamenti intensivi, abbiamo una situazione chiaramente, diciamo, diversa, però chiaramente anche noi siamo chiamati a produrre beni per la collettività. Dobbiamo pensare che l'agricoltore deve essere anche aiutato a questo. Come dicevo prima, voglio dire, il nuovo sostegno di base, il reddito per la sostenibilità, ci dà anche una responsabilità importante. Spiega in modo chiaro e esplicito il ruolo del sostegno diretto quale aiuto al reddito per remunerare i contributi degli agricoltori, cioè l'agricoltore deve essere sostenibile. Poi con l'applicazione che avremo anche sull'adozione o meno, che poi verrà declinato a livello nazionale, degli ecoschemi, e dopo gli onorevoli avranno capito un pochettino questo meccanismo, gli ecoschemi sono un'altra cosa che un po' ci preoccupa, perché vorremmo delle procedure, delle situazioni che siano realmente poi applicabili nel mondo agricolo, perché spesso ci troviamo magari a trovare delle condizioni di applicabilità che sono un attimino difficili. Allora, vogliamo in qualche maniera difendere l'ambiente, benissimo, dobbiamo stare attenti di declinare tutte queste norme che poi a livello europeo, a livello nazionale verranno fatte, di declinarle in maniera attuabile e in maniera plausibile e capibile anche dell'agricoltore. La riduzione dei fitofarmaci al 50%, certi obiettivi che la Commissione ci dà, sono obiettivi chiaramente importantissimi. Mi pongo il problema, cerco di calarmi un attimino nelle realtà agricole, non è una sfida da poco. Non è una sfida da poco la riduzione del 50% dei prodotti fitosanitari. Ecco, l'agricoltore la capirà, riusciremo a accompagnare il mondo agricolo in questa trasformazione, perché dovremo coniugare sostenibilità ma anche reddito delle aziende. Se non facciamo questo rischiamo di creare un cortocircuito che non va bene. Ecco, questo mi sembra che sia opportuno da dire. Un'altra cosa importante, accennata prima anche da Ramon, il discorso del sostegno degli aiuti accoppiati. Riuscire, voglio dire, a dare dei contributi per chi realmente coltiva e in qualche maniera coltiva anche in maniera non intensiva, perché la provincia bellunese non è assolutamente una provincia di allevamenti intensivi, ecco, questo è un altro fattore che poi a livello nazionale lo dovremo declinare bene, cioè riuscire a dire, boh, allevo e prendo i soldi, è molto meglio di altre cose, di vivere probabilmente con titoli nati
diciamo 10, 15, 20 anni fa, nel 2000, voglio dire, e che magari sono titoli che ci portiamo dietro, ma che non sono più collegati a una reale coltivazione, a una reale produzione. Ecco, sono sfide secondo me importanti. È importante che dal punto di vista della PAC e anche del PSR, quando la Regione Veneto affronterà tutti i pagamenti del secondo pilastro, voglio dire, dovremmo vedere tutte queste cose con gli occhi della montagna, perché ripeto, vederli dalla montagna non è la stessa cosa di vederli dalla pianura. La montagna ha caratteristiche diverse, ci stiamo tutti impegnando per collegarla sempre di più al turismo, che è fondamentale. Dobbiamo valorizzare le nostre produzioni, dobbiamo darci dei marchi unici, pochi ma molto fruibili. Dobbiamo parlare anche di un altro settore che ritengo importante e che forse come Veneto dobbiamo assolutamente affrontare di più, che è tutto il settore forestale. Noi il settore forestale chiaramente è un fattore importante, ma che tutt'oggi secondo me non è adeguatamente valorizzato per come deve essere. C'è un grande dibattito a livello nazionale. So anche che la Regione Veneto sta adottando delle situazioni, sta cambiando il suo modo di approcciarsi anche in questa situazione, però ritengo che anche con la prossima programmazione questo settore deve essere tenuto in assoluta considerazione. Abbiamo bisogno di rimettere insieme un settore che si è un po' sfilacciato nella nostra provincia, ma un po' in generale. Abbiamo bisogno di valorizzare meglio il nostro legname, abbiamo bisogno di valorizzare meglio i nostri proprietari boschivi, perché la foresta non è solo legname, ma è anche sottobosco e funghi e altre cose, e tutte queste cose collegate al turismo in una certa maniera, collegate al bisogno che la popolazione avrà di aria fresca, di spazi importanti, possono essere altre che cose importantissime da valorizzare e da vendere. Ecco. Quindi io mi sento di dire assolutamente che la montagna avrà un futuro importantissimo. Dobbiamo vivere una sfida importante. Chiedo a chi si interessa di montagna, delle province di montagna, che veda le montagne con gli occhi della montagna, perché sennò si rischia di non capire bene le esigenze effettive che hanno questi territori. Da parte della nostra associazione massima disponibilità, e chiedo di poter in qualche maniera, ripeto, essere incisivi in un futuro che potrebbe essere altro che positivo. Grazie. Ringrazio molto il direttore Renato Bastasin, sottolineo l'ultima parte di intervento. A scuola ci insegnavano che l'Italia è coperta da 2/3 per 2/3 da montagne, quindi la montagna non è un tema periferico di secondo livello, ma un tema prioritario di interesse nazionale. Quindi adesso io direi la parola, pregando sempre interventi proprio telegrafici, abbiate pazienza se vi tedio con questa richiesta, a Luca Cuffaro che è presidente della CIA di Belluno. Prego Luca. Buongiorno, grazie mille per la presenza, una platea così importante di ascoltatori. Volevo fare una riflessione che si collega molto a quella di Renato Bastasin, magari portando anche due numeri. Perché sulla nuova PAC che verrà fuori, il PSR e anche la transizione ecologica nostra nazionale, si va a parlare sempre più di un'agricoltura sostenibile, un'agricoltura dove si incrementa la biodiversità, dove c'è un rispetto per l'ambiente. Io vedo da dati che ho anche che l'agricoltura di montagna forse bisogna guardarla con un altro aspetto, diciamo, per mantenere questa biodiversità e questa diversità di specie non bisogna aiutare solo la parte del biologico, solo la parte del rinforestamento, tutte quelle cose là. Perché se noi guardiamo semplicemente dei numeri, nell'ultimo decennio 2008-2018 abbiamo perso praticamente quasi 10.000 ettari di prati. Quindi da 44.000 ettari siamo passati a 35 e abbiamo 200.000 ettari di bosco che convaia qualcosa, abbiamo perso, ma c'è molta più produzione, c'è molta più superficie a bosco. Quindi dobbiamo pensare che dobbiamo tutelare questo prato, essendo anche biologico per gran parte, perché con la compensativa si sa che non si possono usare amendanti chimici o pesticidi. Quindi noi su un aspetto di vista biologico siamo già pienamente biologici, passiamo via il 25% che ci viene richiesto dalla Comunità Europea. Quindi cerchiamo di sviluppare e cerchiamo di incentivare le nostre aziende a mantenere il territorio.
perché un calo di 10.000 ettari in 10 anni mi sembra veramente un numero importantissimo. Un altro numero che ci fa capire la sofferenza che può avere l'agricoltura bellunese è sugli allevamenti. Se noi vogliamo mantenere una biodiversità sul territorio e se vogliamo mantenere un territorio curato, ci devono essere gli allevamenti. Nel 2008 eravamo a 623 aziende, 2018 siamo a 305, quindi abbiamo dimezzato le nostre aziende. Questo ci fa riflettere che sicuramente abbiamo perso del territorio, sicuramente abbiamo perso una tradizione, sicuramente abbiamo perso soprattutto le aree più marginali, le aree più difficili da mantenere, perché gli allevamenti per logica siamo andati a portarli tutti quanti sul fondovalle. Quindi dico, la Comunità Europea, la Regione hanno già fatto un grandissimo sforzo nei nostri confronti e sarebbe anche stupido dire di no. Però si vede che coi dati alla mano non è bastata. Quindi non stiamo a guardare solo la biodiversità su una logica di mantenere le specie selvatiche. Di biodiversità si parla anche di allevamento e quindi bisogna aiutare gli allevamenti a restare sul territorio. Facevo una piccola riflessione quell'altro giorno sul nuovo regolamento che vogliono portare sui nitrati, quelle smaltimento liquami. Allora, benissimo l'interramento, qualsiasi norma può essere giusta, però bisogna anche calarla sul territorio. Interrare su un campo è fattibile, si può fare, e interrare araba su un prato è impossibile. Quindi per questa transizione ecologica giusta si può fare molto, non dico che noi siamo perfetti, però bisogna che sia calata realmente, che sia giusta, su qualcosa che uno possa fare veramente, perché se no sì, ci possono essere in ballo anche miliardi di euro, perché guardavo adesso sicuramente non va tutto sull'agricoltura, ma sulla transizione ecologica parlavano di quasi 70 miliardi di euro. Benissimo, però stiamo attenti che magari su certe aree che magari sono un'agricoltura un po' peculiare, un'agricoltura già in difficoltà, che non può attuare certe norme, non facciano più male che bene. Quindi questa qua è la mia riflessione, che si collega benissimo con quella di Renato, che le misure per la montagna devono essere fatte con occhio e con un'esperienza da gente che vive in montagna, perché tante volte ci siamo trovati calate cose dall'alto che magari ha fatto più male che bene alla nostra economia rurale e anche al territorio di conseguenza, perché se noi abbiamo perso tutta questa superficie a prato, a foraggiera, vuol dire che c'è stato un male per il nostro ambiente e per la nostra biodiversità. Quindi con questa occasione voglio cogliere un invito a una maggiore riflessione ai nostri politici a tutti quanti i livelli, di magari fare più tavole rotonde, magari intervenire di più, interagire di più con le zone svantaggiate, per magari creare una cosa che possa andare meglio al nostro territorio. Grazie mille. Grazie mille a Luca Faro, presidente CIA Belluno. Adesso Michele Talo, direttore Centro Consorzi. Anche tu, Michele, per cortesia, intervento breve. Sì, grazie intanto della parola. Mi riallaccio un po' agli interventi precedenti, perché poi le tematiche sono abbastanza simili. Centro Consorzi aderisce ormai da 7 anni a un'associazione europea che si chiama Euromontana, proprio sulle aree montane, e le tematiche sono integrate e sono le stesse per tutta Europa, quindi i problemi sono comuni. E i problemi non sono solo agricoli, perché ovviamente quando si tratta di montagna sicuramente si tratta di viabilità, di connettività, di connessioni, di collegamenti, di problematiche legate allo spopolamento, che poi è quello che secondo me è il problema più importante della provincia di Belluno,
che è determinato da due fattori. Da un lato ovviamente la minore natalità, ma il secondo problema è il fatto che molti giovani escono dal territorio e finiscono per restare fuori. Quindi la politica, secondo me, va integrata non solo a livello di gestione agricola, ma di problematica complessiva. Quindi abbiamo bisogno di rendere appetibile o perlomeno rendere i giovani protagonisti del territorio. Sicuramente è una cosa che riusciamo in parte a fare con i nuovi insediamenti nel settore agricolo. Però quello che è il ragionamento importante da fare è, il primo è filosofico, rendere i giovani protagonisti e quindi farli sentire importanti per il territorio e per quello che è lo sviluppo di una politica comune, e questo è l'aspetto fondamentale. Riusciremo a farlo anche per quello che riguarda tutta una serie di fattori, sicuramente nell'ambito agricolo le problematiche che conosciamo. Belluno è comunque basato su un tipo di agricoltura legata all'allevamento piuttosto che alla coltivazione. E io vedo che nelle province contermini la redditività molte volte avviene dalla coltivazione. Quindi farci un ragionamento anche su questo è un aspetto importante. Io credo che una delle tematiche su cui bisogna ragionare è che il PSR debba essere più collegato con gli altri fondi di sviluppo. Perché dico questo? Perché abbiamo appena visto che tutti stiamo ragionando sull'aspetto forestale. È una dinamica importante. In questo momento qual è il problema? Che i boschi in realtà sono terreni incolti, non boschi, in più rispetto al territorio, come accennava prima il Presidente della CIA. Il problema è che il bosco diventa un'attività che non viene curata. Ma perché? Perché c'è l'abbandono. Noi dobbiamo, e in questo momento siamo esportatori di tronchi e importiamo semi lavorati quando ce li vendono. Siamo in mezzo a un mercato globale in cui il Canada non vende più agli Stati Uniti, gli Stati Uniti vengono in Norvegia a comprare i tronchi la Norvegia li vende agli Stati Uniti, più o meno come il discorso dei vaccini, e la Russia che non vuole più vendere tronchi alla Cina, e ci troveremo in mezzo a una problematica che non finirà più per essere agricola o comunque di proprietari forestali, ma finirà per essere di filiera. Quindi se non riusciamo a porre in atto in tutti un sistema, un ragionamento di filiera, saremo perdenti. È ovvio che ci sono delle buone cose. Noi nella passata programmazione abbiamo visto che la realizzazione dei GO, dei gruppi operativi, è stata molto interessante e molto importante per fare ragionare di filiera sulle cose. Vi dico una cosa, siamo riusciti, soprattutto con Antonella Torme che segue il progetto, a creare una filiera nel settore delle razze autoctone venete, e in questo momento riusciamo abbiamo trovato anche il ristoratore finale che fa direttamente quell'anello dal campo alla tavola che si era prefisso negli obiettivi, e questo perché? Perché si riesce a intavolare dei progetti intercategoriali, diciamo intersettoriali tra diverse realtà. Su questo secondo me bisogna cominciare a lavorare di più. Il tavolo tecnico deve essere tecnico ma anche politico. Anche i politici devono maggiormente ragionare in senso coordinato tra quella che è l'attività turistica, produttiva, agricola. Ci troviamo in effetti adesso probabilmente la gestione dei fondi verrà in capo sempre di più coordinata dal dottor Romano. Io credo che un miglioramento perlomeno tra il Fondo Sociale e il Fondo di Sviluppo riuscirà a garantire una maggiore efficacia. Dico questo perché uno dei progetti su cui stiamo lavorando ancora, abbiamo lavorato, è ovviamente il settore della formazione.
Però lì abbiamo ragionato in un progetto turistico che vuole collegare il Piave, e quindi come si collega il Piave se non tramite aziende, che sono aziende ovviamente ricettive, ma che sono anche aziende agricole, che sono aziende che possono vendere i loro prodotti, che sono imprese artigiane che possono vendere i loro prodotti. Ecco, se non riusciamo sempre di più a fare squadra, sempre meno riusciremo a farlo. Però l'obiettivo ovviamente è la formazione. Secondo me senza formazione si chiudono tutti i saperi e tutte le conoscenze passate, però quello che deve essere l'obiettivo e che dobbiamo secondo me mettere come quadro generale all'inizio di ogni webinar e di ogni discorso, come rendere i giovani protagonisti, e così la nostra provincia penserà che i giovani sono un patrimonio che non deve solo arricchirsi di conoscenza a livello europeo e internazionale, ma deve portare questo arricchimento per lo sviluppo anche del paese, dei luoghi in cui vivono. Bene, ringrazio il direttore del Centro Consorzi. Adesso c'è la componente politica. Vorrei approfittare di ringraziare i rappresentanti del Parlamento europeo e di quello nazionale del fatto di essere rimasti qui, sia per parlare di agricoltura, ma in particolare anche di montagna, e questo ci dà conforto, diciamo, per il futuro. Quindi iniziamo subito con l'onorevole Mara Bizzotto. Prego, Mara. Grazie Gianangelo, un piacere rivederti anche se attraverso uno schermo. Saluto tutti i presidenti che sono intervenuti, i colleghi e le tante persone collegate. Sicuramente questo convegno fatto in fiera avrebbe fatto il pienone, però dobbiamo accontentarci ed è fondamentale comunque che in questo momento così delicato ci confrontiamo sull'agricoltura e sull'agricoltura di montagna, anche perché tutti gli italiani, i veneti hanno capito l'importanza dell'agricoltura e dell'allevamento in questo anno di pandemia, e gli agricoltori e gli allevatori sono quelli che hanno sempre lavorato, non hanno sempre avuto le soddisfazioni economiche che speravano, però non si sono mai fermate, e questo dobbiamo ricordarlo, e ricordarlo soprattutto a Bruxelles. Come sapete si apre in Europa una grande stagione di opportunità, forse, e di grandi cambiamenti certi. Grandi opportunità sono quelle economiche che sono state in parte citate dal Recovery Fund, i famosi miliardi che arriveranno comunque anche al settore agricolo, al settore agroalimentare, e il quadro finanziario pluriennale, quindi alla PAC. Della PAC cercherò di essere breve perché in pochi minuti non si può andare sul dettaglio, ma sapete che siamo ora in regime transitorio, sarà così per il 21-22. L'obiettivo è approvare la PAC, ce lo auguriamo, parlo anche con i colleghi, che si possa approvare entro la presidenza tedesca, quindi entro giugno. Siamo semplicemente i tedeschi, ma è la presidenza portoghese, decisamente portoghese, entro appunto giugno, e si è nella fase cruciale, nella fase del trilogo. C'è stato un super trilogo la settimana scorsa, si sono fatti passi avanti, ci sono ancora aspetti importanti, ma comunque si sta ragionando quindi di piano strategico, di OCM. Io sono relatore ombra proprio per questo comparto, e sul finanziamento e gestione monetaria. Quello che però vorrei usare questi 2 minuti, 3 che mi rimangono per dirvi: se queste sono le opportunità, dobbiamo stare attenti alle grandi strategie che l'Europa vuole mettere in campo. Mi riferisco, sono già stati citati prima, sia la strategia sulla biodiversità sia la Farm to Fork. Perché vedete, in questi anni, mai come in questo periodo, ho visto l'agricoltura sotto attacco. L'allevatore o il settore zootecnico finisce sotto accusa perché inquina, l'agricoltore sembra un nemico dell'ambiente, quando invece è il primo alleato per l'ambiente, perché se non ci fosse l'agricoltura non sarebbe la tutela dell'ambiente che c'è. Eppure la strategia Farm to Fork sembra andare nella direzione opposta, e ve lo dico chiaramente non per spaventarvi, ma per dirvi che dobbiamo essere tutti compatti
dagli agricoltori ai consumatori a tutte le istituzioni, perché i prossimi mesi saranno decisivi. Perché quando si parla di ridurre l'uso dei pesticidi del 50%, tutti siamo d'accordo, però gli agricoltori mi dicono che bisogna trovare l'alternativa e soprattutto bisogna fermare l'importazione di prodotti che arrivano dal resto del mondo che non sono altrettanto controllati. Destinare il 25% dei territori all'agricoltura biologica è sicuramente importante, ci mancherebbe altro. L'Italia è al primo posto per quanto riguarda il numero delle aziende. Ridurre l'uso dei fertilizzanti al 20% è importante, ma bisogna capire se è fattibile. Piantare almeno 3 miliardi di alberi, per carità, forse non è l'urgenza per Belluno, però tutto questo è stato fatto, e qui la cosa grave, senza fare prima un impatto sulla valutazione economica. Cioè, cosa costa tutto questo? Non lo sappiamo e noi diciamo sempre che siamo favorevoli sicuramente a un'agricoltura sostenibile, ma deve essere sostenibile dal punto di vista ambientale, certamente, ma soprattutto dal punto di vista economico, perché altrimenti le aziende chiudono e allora se chiudono anche l'ambiente sarà il primo a risentirne. Quindi bisogna andare a lavorare sicuramente in questa direzione. E l'altro aspetto preoccupante, forse il principale, di cui si parla parecchio ma non abbastanza, è appunto la questione del Nutri-Score, della famosa etichettatura a semaforo. Vi dico chiaramente che i parlamentari italiani sono compatti in questa battaglia, ma vi dico anche altrettanto chiaramente che la battaglia da combattere è molto dura, perché abbiamo altri paesi contro e quindi è fondamentale sicuramente fare un'azione di lobby tra gli allevatori, tra gli agricoltori, tra le istituzioni italiane e non solo, ma anche con l'industria dell'agroalimentare, sarebbe la prima a essere penalizzata. Quindi tutti assieme più che mai, perché altrimenti le risorse che saranno messe a disposizione nei prossimi mesi rischiano di essere vanificate se i nostri agricoltori non saranno messi nelle condizioni di produrre. Quindi la partita vera che dobbiamo giocare tutti assieme è proprio questo, per far capire all'Unione Europea che qualcosa non va. Citavo prima la strategia Farm to Fork. Tra l'altro io quando la Commissione ha annunciato questa strategia ho pensato subito qualcosa di positivo quando ho letto il titolo, perché mi immaginavo un po' il chilometro zero che tutti noi vogliamo. In realtà è tutt'altra cosa, perché non va a difendere l'agricoltura vera, purtroppo. Però c'è uno studio, dicevo, su questo tema, che appunto stabilisce, non è uno studio europeo perché non è stato fatto, che la produzione agroalimentare, se viene attuata la strategia Farm to Fork, sarà ridotta in Europa del 12% e i prezzi al consumo aumenteranno del 20%. Se questo dato fosse confermato, vi rendete conto da soli quanto complicato sia lavorare e continuare a fare agricoltura. Io non so quanto tempo ho perché volevo far partire il cronometro ma non è stato possibile, quindi io non voglio veramente aggiungere altro se non dirvi appunto che per quanto riguarda la PAC nei prossimi mesi, chiusa la partita, sono a disposizione per entrare nel dettaglio e spiegare appunto le grosse opportunità che ci sono sul territorio, ma adesso la battaglia vera va fatta per bloccare queste strategie che non aiutano l'agricoltore, che non aiutano l'allevatore, che non vanno incontro alle esigenze del consumatore. Il consumatore chiede solo un'etichetta d'origine per individuare da dove arriva il prodotto e non quella etichettatura al semaforo che penalizza i prodotti della nostra terra e permette ad altri, magari da chissà quale parte del mondo, di arrivare indisturbati. Io finisco qui, mi scuso se non riuscirò a essere collegata fino alla fine, ma ci sono varie riunioni in contemporanea oggi. Grazie. Bene, io ringrazio moltissimo l'onorevole Mara Bizzotto e dico che se qualcuno vuol fare delle domande può scriverle nella chat,
perché adesso io lascerei parlare appunto gli altri relatori, e adesso tocca all'onorevole Paolo De Castro. Grazie mille. Grazie a voi, grazie Gianangelo e a tutti i colleghi che ho ascoltato, partendo da Mara Bizzotto, con cui condividiamo la Commissione Agricoltura, ma vedo anche collegata Elena Lizzi, e quindi saluto volentieri anche lei. Ecco, è entrato anche Herbert Dorfman, per cui questo mi dà serenità sui temi della montagna, con il quale condividiamo il ruolo di coordinatore all'interno della Commissione Agricoltura, e quindi senz'altro lui più di me avrà occasione di sottolineare le battaglie che stiamo cercando di portare avanti. Ma devo dire che molte cose sono state dette e i presidenti delle organizzazioni agricole che ho ascoltato sicuramente pongono un tema vero, insomma un tema concreto. La difficoltà, lo accennava anche Mara, e la nostra difficoltà è quella di contemperare, diciamo, questa spinta verde, ecologica che la società, la stessa Commissione con il Green Deal vuole indurre, vuole spingere, vuole tentare di far entrare delle politiche europee, con quella dimensione economica e sociale che consente alle nostre imprese di rimanere sul mercato, di essere competitive, di vincere una concorrenza spesso molto agguerrita, fatta anche da competitor che non hanno le stesse regole che abbiamo noi europei, con standard molto elevati, per cui questo è un po' il tema, il trade-off, la difficoltà che abbiamo, come riuscire a mantenere questo equilibrio tra le tre dimensioni che fanno il perno della politica agricola europea. Ebbene, io posso dire che ci stiamo tentando, e anche il risultato che veniva accennato del super trilogo di venerdì scorso, super trilogo perché tutti e tre gli atti legislativi erano sul tavolo con i tre team negoziali contemporaneamente, mi pare si sia raggiunto un primo importante passo avanti, un primo importante compromesso tra Parlamento e Consiglio. Era quello che ci attendevamo, soprattutto per quanto riguarda il regolamento orizzontale, su cui il Parlamento europeo, con grandissima votazione di larga maggioranza, aveva insistito sul mantenimento della comunalità della PAC, una PAC comune, una PAC non rinazionalizzata, quindi una PAC che riuscisse a mantenere quel carattere europeo che l'ha contraddistinta in tanti anni. Ebbene, questo punto di caduta che è stato raggiunto venerdì è sicuramente un fatto importante, perché accanto alle performance vengono considerate anche le condizionalità, il rispetto della compliance, della condizionalità, per cui mi pare che ci sia un buon punto di caduta. Analogamente è stato anche un venerdì importante per tutto il tema dell'OCM, delle organizzazioni comuni di mercato, in particolare quelle vitivinicola, toccata in vari punti, non ultimo la possibilità che attendevano i nostri consorzi di tutela, lo voglio ricordare, lo attendevano tutti, dal Prosecco al Pinot Grigio al Franciacorta, cioè la possibilità che i consorzi anche nel settore dei vini potessero avere questa facoltà di programmazione dell'offerta, di gestire l'offerta, come succede ai nostri formaggi, al nostro grana padano, al nostro parmigiano reggiano. Ecco, riuscire a estendere questo principio di gestione dell'offerta introdotta con il regolamento Omnibus a tutte le indicazioni geografiche e quindi anche il vino. Così come la garanzia del mantenimento dei diritti di impianto fino al 2045, che dà garanzia ai produttori, e tante altre cose che adesso non vi sintetizzo, ma certamente un primo risultato importante che a nostro avviso ci mette nelle condizioni di dire che entro, senz'altro, oramai possiamo dirlo al 99%, ecco, salvi i colpi di scena dell'ultimo momento, entro la presidenza portoghese concluderemo l'accordo Parlamento-Consiglio su questa riforma della PAC. Quindi entro maggio, io ritengo, al massimo a giugno, riusciremo a concludere, quindi poter dare agli Stati membri tutto un anno di tempo per poter poi fare i piani strategici, che avranno un grado di flessibilità molto elevato. Questo è importante perché, l'abbiamo sempre detto, vogliamo una PAC flessibile perché si possa ritagliare all'interno delle caratteristiche oggettive di ogni Stato membro, però vogliamo garantire che questi ecoschemi, questa novità che è stata introdotta, che sarà un po' la cifra di questa riforma, debbano essere costruiti a Bruxelles, cioè devono essere le liste degli interventi, devono essere fatte a Bruxelles. Poi gli Stati membri possono scegliere quelle misure più adatte alle condizioni del proprio paese. Quindi io
sono abbastanza soddisfatto. Non abbiamo ancora concluso l'architettura verde, non sappiamo se saremo tra il 20 e il 30% degli aiuti diretti che saranno dedicati a questi ecoschemi, ma comunque siamo in uno stato di avanzamento molto buono, così come mi auguro e spero che una battaglia storica, anche quella dell'Italia, che riguarda il tema della condizionalità sociale, tutti i nostri sindacati lo chiedono da tanti anni, e cioè legare in qualche modo il rispetto della PAC anche alle regole sul lavoro, senza ovviamente costituire alcun tipo di complessità burocratica, ma semplicemente offrire la possibilità agli Stati membri di verificare che questo rispetto c'è, per evitare ancora una volta la concorrenza sleale all'interno delle aziende. Quindi queste sono le novità per quanto riguarda la PAC, ma è stato citato all'interno del Farm to Fork. Sicuramente ci aspettiamo battaglie molto rilevanti sul tema delle etichettature. Ricordiamo che sull'etichettatura d'origine c'è oramai una larga convergenza, per cui la battaglia storica dell'Italia, e vedo collegato Alessandro De Rocco, da Coldiretti, che l'ha fatta, diciamo, storicamente, diciamo, il tema sull'etichettatura d'origine, una battaglia importante. Beh, credo che sia oramai arrivato il momento di poter vedere una decisione europea sulla etichettatura d'origine obbligatoria per gli alimenti. Al contrario, lo diceva bene Mara Bizzotto, al contrario abbiamo una battaglia difficile sull'etichettatura nutrizionale. Intanto, ancora una volta, è bene precisare che qui si tratta di modelli che si confrontano tra di loro. Non c'è nessuna idea ancora di quello che sarà la proposta della Commissione europea. Quindi abbiamo il modello francese del Nutri-Score, abbiamo il nostro modello, il modello italiano del Nutrinform, abbiamo il modello scandinavo del Chiol, del modello a serratura, quindi vari modelli di etichettatura nutrizionale che si confrontano e che dovranno trovare nella proposta della commissaria Kyriakides entro la primavera, presumo, primavera-estate dell'anno prossimo, una proposta legislativa sul tavolo. Qui diciamo, il confronto è molto serrato, anche perché i francesi promuovono il loro sistema di etichettatura nutrizionale Nutri-Score in maniera molto forte. Di recente questo manifesto firmato da oltre 250 nutrizionisti che sostengono il Nutri-Score. Noi continuiamo la nostra battaglia dicendo che è un sistema sbagliato, e un modo molto semplice e rapido per poter dire perché siamo contrari al Nutri-Score e siamo invece a favore di altri sistemi è perché il Nutri-Score, con i semafori, con i colori, condiziona i comportamenti, non dà informazioni, condiziona i comportamenti del consumatore. Se io vedo un rosso, sono condizionato nell'acquisto, e invece il nostro sistema, il Nutrinform, è un sistema che informa, perché ci dice quanto di quella porzione percentualmente ha, diciamo, peso sulla dieta giornaliera. Per cui se io piglio un pezzo di formaggio che ci trovo scritto nel Nutrinform 70% nella colonnina del grasso, beh, so che se mangio tutta quella porzione ho raggiunto il 70% dei fabbisogni giornalieri di grasso, quindi certamente non posso mangiarmene un'altra di quelle porzioni. Ecco, sono informazioni per far fare una scelta consapevole, cosa molto diversa invece da un semaforo che ci condiziona. Quindi chiudo una battaglia difficile, ma voglio dirlo qui davanti a tanti amici che saluto tutti con affetto, è una battaglia che l'Italia sta portando avanti compattamente, come ricordava Mara, ma un compattamente che incomincia a vedere qualche risultato, perché la Spagna, che in un primo momento sembrava appoggiare il sistema francese, ha qualche titubanza, e nell'ultimo Consiglio, in una bilaterale che ha fatto il nostro ministro Patuanelli con il ministro spagnolo Luis Planas, sembrerebbe che ci sia un ripensamento, comunque una attenzione su questo tema diversa. Tenete conto che se i nostri 7-8 paesi che condividono con noi lo schema italiano, ci aggiungiamo la Spagna, siamo veramente a un soffio per raggiungere una minoranza di blocco. Quindi la partita non è completa, non è persa, è ancora in essere, dobbiamo lavorare, e dobbiamo lavorare in maniera comune, forte, per cercare di spiegare le ragioni scientifiche del perché vedere un semaforo rosso sul miele e vedere un semaforo verde sulle lasagne precotte surgelate o sulle patatine fritte surgelate è una cosa che evidentemente non funziona. Dobbiamo spiegarlo e cercare di vincere questa battaglia. Grazie a tutti, scusate se mi sono allungato troppo, è davvero un piacere, Gianangelo, e rimarrò ancora con voi qualche minuto.
Bene, io ringrazio molto per questo intervento, anche perché comunque ci sono delle notizie, diciamo almeno incoraggianti su temi molto molto importanti, abbiamo detto etichetta d'origine ma anche tutto il resto. Adesso do la parola all'onorevole Elena Lizzi. Grazie, come detto prima, saluto tutti, saluto i colleghi, gli organizzatori, in particolare Mara, che è la mia diciamo membra titolare della Commissione Agricoltura, e anche Paolo con la grande esperienza, insomma, e Herbert. È un'occasione sicuramente per avere un buon confronto, per conoscere anche un territorio e soprattutto per condividere una serie di conoscenze. Io mi ero preparata una serie di slide sulle quali però cercherei di glissare, perché molte delle cose che sono, diciamo, esposte sono anche state dette, ma su alcune cose vorrei fare alcune precisazioni, se mi consentite brevemente, solo per fare una carrellata e soprattutto per rimanere nei tempi assegnati. Se si apre, vabbè, non si apre, va bene, non importa, andiamo avanti a braccio. Quindi, diciamo, avendo ascoltato tutti gli interventi, non posso che naturalmente essere confortata dal fatto che una buona parte delle, diciamo, comunicazioni che volevo fare con voi e delle informazioni che volevo condividere con voi sono diciamo state esposte, ma soprattutto sono state condivise, nel senso che buona parte di noi vedono il pericolo oltre che l'opportunità, e su questo voglio fare una precisazione. Quando noi, e lo faccio soprattutto per i colleghi, no? Dall'Europarlamento, quando noi all'Europarlamento attiviamo delle discussioni che a volte possono anche essere, diciamo, forti, lo facciamo proprio perché teniamo il nostro territorio e vogliamo mettere in evidenza delle criticità che abbiamo riscontrato nel percorso del nostro lavoro. Questo non vuol dire che vogliamo vedere distrutta, diciamo, l'Europa come veniamo sempre dipinti, ma anzi la Lega la vuole cambiare, e diciamo che gli avvenimenti purtroppo dell'ultimo anno molto spesso in diversi comparti, non solo in quello agricolo, hanno dato ragione alle nostre indicazioni. Però questa, diciamo, è un proclama d'ufficio che mi sembra giusto fare. Ho sentito diversi interventi critici sull'incremento di almeno il 25% dei terreni agricoli da adibire ad agricoltura biologica, con tutte le sfumature. Ovviamente dovrebbe essere una scelta volontaria mediata dagli stati, che tenga conto anche del fatto che altre forme agricole sostenibili sono l'agricoltura di precisione, quella rigenerativa o con tecniche innovative, ma qui penso di parlare a persone molto più competenti e preparate di me. E poi diciamo l'obiettivo di destinare almeno il 10% delle superfici agricole ad elementi caratteristici del paesaggio con elevata diversità, anche questo ovviamente deve tener conto della situazione dello stato di fatto negli singoli stati membri, nelle regioni, nei territori, come sentivo dire prima, ed è per questo che noi abbiamo anche chiesto di avere una attenzione verticale, non solo orizzontale, rispetto alle tematiche, no? Abbiamo detto le priorità, gli obiettivi, abbiamo sentito prima il referente della Commissione europea che ha fatto una ottima illustrazione, però bisogna tener conto dei risultati già conseguiti, come quelli dall'Italia, che sono stati citati prima, che è in ottima posizione rispetto agli obiettivi che oggi il Green Deal impone in modo orizzontale a tutti gli stati, compresi quelli che hanno già raggiunto degli ottimi livelli. E a questo proposito diciamo, riveste forse una parte, diciamo, un ruolo particolare, a parte la riduzione del 50% dell'uso dei pesticidi più pericolosi, dei pesticidi chimici, su cui chiaramente tutti siamo d'accordo, no? Compatibilmente anche con la ricerca che deve andare di pari passo a dare delle certezze nella sostituzione o nella diversa applicazione della tecnica e della scienza applicata all'agricoltura. E ho avuto diciamo, l'onore di seguire come relatore ombra Horizon Europe, la parte finale. Quindi direi che accanto ai temi che voi avete posto giustamente, ma che giustamente hanno affrontato altre persone,
vorrei aggiungere un paio di pillole su cui magari oggi mettiamo solo il titolo, se volete domani un'altra occasione forse dovremmo fare un ulteriore approfondimento. Alcuni rappresentanti di categoria stanno già approfondendo per esempio con il comparto giovani queste tematiche, quindi vorrei aggiungere due contributi. Il primo è Horizon Europe e quindi la parte che riguarda il cluster cibo, bioeconomia, agricoltura ed ambiente e risorse naturali, che sono dedicati a ricerca ed innovazione, attraverso il quale sono stati stanziati circa 9 miliardi di euro, i quali dovranno essere oggetto di attenzione, secondo me, da parte del comparto agricolo, no? In questo caso, anche qui parliamo di un programma quadro che corrisponde al periodo 2021-2027, però dobbiamo guardarlo con attenzione perché magari è difficile applicarlo in tutte le fasi, diciamo per la tipica attività di agricoltura di montagna, perché non possiamo pensare sempre di andare col trattore, diciamo, e col satellitare, andare ad apportare il pesticida proprio nel metro quadrato in cui serve, però forse ci sono altre specifiche attività che potrebbero essere diciamo aggiornate, sperando che non siano investimenti veramente troppo esosi, ma che potrebbero permetterci di fare un po' meno fatica di arrivare a sostenere, in quanto a produttività, risultato economico e quindi redditività, le attività di agricoltura di montagna. Perché se è vero, come sappiamo, che le aziende agricole di montagna rappresentano circa il 20% delle attività agricole, sappiamo anche che questo 20%, in particolare in Italia, produce il 30% del reddito del comparto, che non è una cosa da poco, e questo a mio giudizio deve essere un caposaldo e un principio fondamentale che noi dobbiamo tenere presente per rafforzarci nell'unità, nella richiesta e nell'interlocuzione con i vari livelli politici, proprio per pretendere un'azione politica a difesa dell'agricoltura di montagna, sia a livello italiano che a livello europeo. E qui faccio appello ovviamente ai miei colleghi di ogni ordine e grado. Ci sarebbero anche altre questioni, cioè l'elenco degli obiettivi, no? All'interno del cluster cibo, bioeconomia, agricoltura ed ambiente e risorse umane. Ci sono 6 obiettivi principali che non vi sto ad elencare, se volete io anche vi mando il materiale, però naturalmente riguardano il sequestro e lo stoccaggio del carbonio, la bioeconomia, la produzione primaria, la silvicoltura e i sistemi biologici. Poi si aggiunge naturalmente la sicurezza alimentare e la digitalizzazione, di cui anche oggi è stato fatto cenno brevemente, ma che rivestirà nei prossimi 30 anni un ruolo fondamentale. Prima di tutto, chiaramente noi sappiamo che dovrebbe essere colmato il gap, altrimenti non potrà questo progetto e questo obiettivo essere colto. Però è uno degli obiettivi su cui sia il Parlamento europeo che la Commissione europea stanno lavorando molto, e stanno uscendo una serie di pacchetti e una serie di provvedimenti e di regolamenti che dovrebbero diciamo attrarre l'attenzione del comparto agricolo anche di montagna, proprio per il fatto che c'è un gap da colmare sia in termini di infrastrutture che molto probabilmente di competenze digitali e di formazione. E qui mi richiamo anche all'appello fatto rispetto al coinvolgimento dei giovani agricoltori rispetto a questa attività in montagna. Per esempio, io sto seguendo il Data Governance Act, che è un regolamento che dovrebbe occuparsi di, come detto, regolamentare le attività degli intermediari dei dati che dovrebbero essere raccolti in questa spinta digitale che l'Unione Europea sta dando e che nell'ultimo anno abbiamo certamente conosciuto.
In questo caso noi possiamo vedere, ed è l'altro ieri abbiamo partecipato anche a un altro incontro organizzato da una delle vostre organizzazioni, sui lati di luce e sui lati ancora oscuri, se vogliamo, rispetto all'agricoltura e il digitale, no? E in questo caso l'agricoltura di montagna ancora di più. Perché viene inteso che per l'agricoltura di montagna potrebbe essere, diciamo, uno strumento, il digitale, per aumentare, dicono, globalmente il rendimento delle unità di superficie attraverso la trasformazione digitale e delle tecnologie. Potrebbe essere anche meno faticoso teoricamente. Io dico sempre teoricamente perché la terra è bassa, anche se in montagna è in pendenza. Potrebbe essere meno faticoso fare i monitoraggi sull'ambiente fisico e di conseguenza attraverso gli strumenti digitali si potrebbero produrre sicuramente una grande quantità di dati. I dati però sarebbero conferiti a degli intermediari. Io diciamo, vi dico solo la parola intermediari perché poi più avanti forse ne parleremo specificatamente. Altri aspetti utili all'agricoltura di montagna potrebbe essere maggiore prospettiva di consentire agli agricoltori di estrarre valore aumentando la propria produttività, poiché i dati prodotti e provenienti da migliaia di agricoltori potrebbero servire, loro scrivono possono servire, sia a capire le condizioni e i contesti passati che ad anticipare trend e bisogni futuri. Inoltre le tecnologie digitali dovrebbero servire a monitorare, come abbiamo detto, regolarmente l'ambiente fisico. Gli agricoltori dovrebbero poter accedere a una formazione però adeguata ad esercitare questo ruolo come protagonisti nella gestione dei dati e nei contratti si dovrebbero circoscrivere esplicitamente le finalità per le quali i dati sono usufruiti ed impiegati. Però cosa succede? Che per poter applicare, diciamo, lo stile digitale all'agricoltura anche di montagna, sarà necessario avere una piattaforma di gestione per la condivisione dei dati e la preoccupazione di alcuni operatori in questo momento. No, l'onorevole Lizzi, scusi, sì, ho solo... finito. Sì, ho grazie, finito. purtroppo i tempi sono stretti. Sì, grazie. sì, ho finito. La preoccupazione che sono state esposte da agricoltori che hanno cominciato a fare questa esperienza sono le incertezze sulla proprietà e la tutela dei dati che potrebbero essere utilizzati da speculatori economici o politici per minare la sicurezza alimentare o per turbare il mercato dei prezzi e non solo. Il rischio di monopolio o di oligopolio dei dati e soprattutto per le micro e piccole imprese che dovrebbero sostenere anche dei costi eccessivi per la restituzione dei dati rielaborati attraverso il pagamento di un costo del servizio. E poi ultima, diciamo proprio per noi che siamo tradizionalmente vicini al mondo dell'agricoltura, in particolare quello di montagna, il rischio di perdita nel know-how, cioè la disumanizzazione dell'attività agricola e quindi la perdita del sapere. Io non volevo, diciamo, turbare, no? Il bel equilibrio che si era formato, però al di fuori del perimetro della PAC, della biodiversità e delle varie politiche ambientali agricole dell'Unione Europea, ci sono una serie di atti, di regolamenti, di report e iniziative legislative che devono essere guardate anche quelle in modo trasversale. Io naturalmente resto a disposizione per ogni successiva eventuale valutazione. Ringrazio, mi scuso se ogni tanto sollecito, ma adesso noi abbiamo, entro le 18 dovremo terminare, abbiamo altri 8 relatori, fra cui il dottor Contarin, che alle 18 deve andare via. Chiedo quindi a Crema e Mezzalira se possono farlo parlare prima e vi sentite tra di voi. Adesso invece lascio la parola all'onorevole Herbert Dorfmann. Prego. Buonasera, grazie per questo invito. Apprezzo veramente che Longarone Fiera, scusi Presidente, che Longarone Fiera... Va benissimo, abbiamo ottimi rapporti con Verona Fiere.
che Longarone Fiera parli di agricoltura di montagna. Io a questo argomento non mi dedico solo da quando sono in Parlamento europeo, ma già prima come direttore dell'Associazione degli agricoltori qui nel Sud Tirolo. Beh, io penso che l'agricoltura di montagna, così come hanno detto anche i miei colleghi e anche i rappresentanti delle associazioni agricole, chiaramente è un'agricoltura un po' diversa, con necessità diverse rispetto all'agricoltura in zone più favorevoli o di pianura. È un'agricoltura che deve puntare molto di più sulla multifunzionalità e che ha un'agricoltura, un'attività che ha un ruolo estremamente importante per le zone rurali nel loro insieme. Ed è chiaro che oggi una zona rurale, anche quella del Bellunese per esempio, non è solo agricoltura, anzi se è solo agricoltura non riesce ad andare avanti, però l'agricoltura rimane un pilastro importante per le zone rurali, quindi mantenere l'agricoltura anche attraverso la PAC va molto oltre, diciamo, il sostegno del singolo agricoltore e soprattutto in montagna nell'interesse della comunità intera. Per quello io penso che nell'agricoltura di montagna il secondo pilastro della PAC ha un'importanza più alta e più importante rispetto all'agricoltura di pianura. E mi fa molto piacere, ne ho parlato anche settimana scorsa con il ministro dell'agricoltura, che adesso si arriva verso una ridistribuzione dei fondi in Italia per il secondo pilastro su criteri oggettivi, perché questo è importante soprattutto per noi qui in Alto Adige, ma anche per il Bellunese. Però è importante, mi fa veramente piacere che oggi le associazioni agricole si sono espresse in maniera molto chiara a favore della convergenza interna. Io questa battaglia la porto avanti da quando sono in Parlamento europeo, perché quello che succede in Italia e in qualche altro paese membro è, lasciatemelo dire, uno scandalo. Perché se chiediamo oggettività nella suddivisione del secondo pilastro, dobbiamo chiedere criteri oggettivi anche nel primo pilastro. E la produzione degli anni 2000, 2001 e 2002 per un pagamento nell'anno 2027 non è un criterio oggettivo. Non lo è assolutamente. E io posso capire che qualcuno difende perché sfrutta il sistema che oggi c'è, però dobbiamo andare verso criteri oggettivi sul primo pilastro e questo premia la montagna perché la montagna ha un ritardo scandaloso per quanto riguarda il primo pilastro che parzialmente è stato recuperato negli ultimi 7 anni perché con la PAC oggi in essere un primo passo importante verso convergenza interna è stata fatta, però io farò di tutto affinché non rimaniamo agli 85% che prima ha ricordato Ramon, ma che obblighiamo nel regolamento europeo a fare gli Stati membri l'ultimo passo, quindi la convergenza interna completa nello Stato membro. Poi è chiaro che gli eco-schemes nuovi che a volontà del Parlamento, a espressione nostra, dovrebbero occupare, interessare il 30% del primo pilastro, sono una nuova, io lo direi, opportunità per la montagna. Perché la montagna ha tanti sistemi di produzione di per sé sostenibili. Se io penso per esempio al prato stabile, se io penso agli sistemi agroforestali, alle malghe, sono tutti sistemi di per sé sostenibili. Noi dobbiamo lavorare affinché nel piano strategico italiano queste attività rientrano nelle attività coperte dagli ecoschemi. Perché se facciamo così,
una fetta importante del primo pilastro, secondo il Parlamento 30%, secondo il Consiglio 20%, poi vedremo se ci troveremo alla fine di questo accordo nella metà dove ci troveremo, ma comunque più o meno un quarto dei fondi va in ridistribuzione. E se noi abbiamo, come lo abbiamo in montagna, dei sistemi che sono sostenibili, dobbiamo vedere affinché i piani strategici prevedano queste superfici, perché questo porta soldi in montagna. Dobbiamo anche, sotto questo aspetto, riflettere sul continuo attacco che c'è soprattutto a Bruxelles verso la produzione animale, dove si dice che gli ambientalisti, le associazioni non governative fanno un attacco indifferenziato dicendo che la produzione animale fa male al clima. Non è affatto vero. Tutto il nostro prato stabile ha senso solo se ci sono animali. Io oggi ho fatto 10 ore di macchina venendo da Bruxelles fin qui a casa mia, ho visto migliaia di ettari di prato stabile. Tutto questo prato stabile ha senso solo se ci sono animali ruminanti. Chiaramente un animale che mangia la soia del Brasile, quello no. Quello non è sostenibile dal punto di vista del cambiamento climatico e dell'impatto ambientale. Però anche qui dobbiamo distinguere tra gli uni e gli altri e vedere che la nostra produzione animale, quindi anche di latte, venga riconosciuta come attività sostenibile per quanto riguarda le pietre. 2 punti e chiudo. La biodiversità. Proprio ieri è partecipato anche Paolo Del Castro, non so se c'è ancora, abbiamo avuto un incontro con il commissario responsabile per l'ambiente dove io ho rimarcato che anche qui la biodiversità spesso viene confusa con wilderness, con una situazione di natura selvaggia. Soprattutto in montagna l'attività agricola è una grande fonte di biodiversità. E noi facciamo sempre, c'è un continuo dibattito anche a Bruxelles che l'agricoltura distrugge la biodiversità. Questo sarà vero per alcune attività agricole. In montagna, se l'agricoltura se ne va, e purtroppo ne abbiamo parecchi esempi anche nel Bolognese, non è che aumenta la biodiversità, diminuisce. E quindi dobbiamo fare riferimento anche alle attività agricole quando parliamo di biodiversità e dobbiamo indirizzare i problemi quando la biodiversità ripristinata comincia a creare un problema come per esempio nei grandi carnivori. Sulla Farm to Fork, dove io stesso sono relatore in Parlamento sul rapporto del Parlamento, io penso che la sostenibilità non ha solo un aspetto ecologico. La sostenibilità di un'azienda deve essere ecologica, economica e in montagna soprattutto anche sociale. E solo se questi 3 elementi di sostenibilità lavorano insieme, quindi se l'azienda lavora ecologicamente in maniera sostenibile, se questa attività dà reddito e sta in un contesto sociale durevole, l'azienda va avanti. Se no possiamo avere la più bella sostenibilità ecologica, se l'azienda fallisce non rimane più niente, non rimane nessuna sostenibilità ecologica. E quindi dobbiamo sempre vedere questi 3 elementi nel loro insieme e dobbiamo richiamare l'importanza del consumatore. La strategia Farm to Fork giustamente rimarca o chiede all'agricoltore di fare passi che sono stati anche ricordati, che non ricordo perché sono stati detti oggi, di avere meno input in agricoltura, però d'altra parte il consumatore deve essere conscio del fatto che non può chiedere continuamente all'agricoltore a produrre, all'agricoltura, al sistema agroalimentare, a produrre prodotti locali del biologico più sostenibili e poi andare al supermercato alla caccia del prodotto che costa meno dell'altro. Noi dobbiamo anche educare il consumatore. Poi va benissimo un'attività che è stata ricordata anche oggi, come il biologico, come l'agricoltura integrata, perché io penso tutto sommato se entriamo in un sistema dove il consumatore capisce ed è disponibile a pagare un po' di più per il mangiare, questo alla fine
va bene per tutti, va bene per l'agricoltura, va bene per il sistema agroalimentare. L'agricoltura non ha nessun interesse, diciamo, a un sistema povero, ha interesse a un sistema dove ci sono più soldi in giro, quindi bene che il consumatore viene educato e viene convinto a investire un po' di più nella nutrizione, però questo lo deve fare, perché sennò tutto il carico sta sulle spalle dell'agricoltore e questo mette in pericolo la sua sostenibilità economica. Io mi chiuderei qui, grazie ancora per questo incontro e per l'input del pomeriggio, grazie. Sono io che ringrazio, vedo soprattutto con molta gioia che mi pare che stiamo tutti puntando a difendere l'agricoltura e zootecnia di montagna, quindi molto bene. Lascio adesso il coordinamento per gli ultimi interventi alla consigliera Chiara Bortolas. Raccomando ovviamente i 5 minuti per riuscire a rispettare la tempistica, perché anche poi c'era un intervento prenotato di Alberto Negro, presidente di ANARF, come finale. Grazie. Sì, bene Gianangelo, dopo la voce che viene dal Parlamento europeo torniamo in Italia e diamo voce ai nostri rappresentanti che siedono appunto nel Parlamento italiano. E il primo a parlare è quindi l'onorevole Luca De Carlo. Grazie, ciao Chiara, grazie a tutti, ciao a tutti. Insomma, grazie intanto di questo ottimo forum e questo momento di approfondimento sull'agricoltura di montagna. Per chi come noi, insomma, ama la montagna, ci vive e ama l'agricoltura, credo sia il massimo, insomma, usare un pomeriggio per in qualche modo approfondire temi che ci vedono interessati, ma che soprattutto ci vedono coinvolti da vicino. Tanti sono gli argomenti che avete messo giustamente sul piatto e che i miei colleghi o anche il funzionario della Commissione europea ha sviscerato in maniera molto precisa e puntuale. Quindi a noi, insomma, che di PAC ce ne occupiamo di riflesso, nel senso che il Parlamento italiano ovviamente potrà dare delle indicazioni. Io da responsabile nazionale agricoltura del mio partito cerco di avere una visione che contempli anche quelli che sono i temi prettamente europei, o meno che si dibattono prima in Europa. Pertanto quello che possiamo fare adesso è fare qualche commento un po' su quello che dovrebbe essere l'agricoltura di montagna, sempre rimanendo ovviamente tra i 5 minuti, in modo da non dilungare o non sottrarre tempo ad altri. Credo che mai come in questo momento, cioè in un momento in cui avremo a disposizione anche prese a prestito dalle generazioni che verranno dopo di noi, quindi anche le risorse del Recovery Fund dovrebbero rientrare tra quelle cose di cui ci riempiamo sempre la bocca, cioè la sostenibilità. Sono in realtà sostenibili delle risorse che noi prendiamo a prestito dalle generazioni future? Insomma, questo è un interrogativo che ognuno di noi può farsi e può dare una risposta. Oggi sappiamo che avremo a disposizione circa 200 miliardi, oltre a quelli della PAC naturalmente, ma anche del Recovery Fund. Dovremo essere bravi a fare in modo che queste risorse vengano impiegate in maniera pragmatica e utile agli sviluppi anche in questo caso della montagna e della sua agricoltura. Perché dico questo? Dico questo perché è evidente a tutti che gran parte di quelle risorse, almeno il 37% di quelle risorse, dovranno essere dedicati alla sostenibilità ambientale. Ecco, la mia paura è, e su questo dobbiamo lavorare un po' tutti, prima come mentalità e poi nelle sedi più appropriate, che ogni qualvolta si parli di sostenibilità ambientale si parli di qualcosa che volutamente vada in contrasto con l'agricoltura. In realtà dovremmo partire dal presupposto che la prima forma di tutela ambientale è proprio l'agricoltura. E se noi partissimo da questo concetto, anziché da concetti magari più ideologici, capiremmo e avremmo strumenti diversi da mettere in campo, sistemi diversi per sviluppare concetti e in qualche maniera utilizzare risorse. Perché lo dico? Perché la strategia, per esempio, Farm to Fork, che come tante strategie europee ha un bellissimo nome, perché insomma la traduzione dal produttore al consumatore, insomma dalla fattoria alla forchetta, è un bellissimo slogan, però attenzione che anche questo bellissimo slogan dietro non celi invece una
forma di discriminazione dell'agricoltura che non avrebbe nessuna ragione di esistere, anche perché non è supportata dai fatti. Noi tutti sappiamo che in qualche maniera di agricoltura ci occupiamo, che l'agricoltura italiana è l'agricoltura più green, l'agricoltura più sostenibile d'Europa. Quindi anche in Europa basterebbe prendere il modello dell'agricoltura italiana per fare dei grandissimi passi in avanti rispetto alla sostenibilità del prodotto. E quindi noi siamo avanguardisti anche là. Non dobbiamo fare le battaglie di retroguardia convinti di essere i fanalini di coda, no. Noi su questo, sul riciclaggio e l'utilizzo dei rifiuti, noi siamo avanguardisti. Noi abbiamo già sviluppato una coscienza e soprattutto abbiamo già agricoltori che fanno già tutela ambientale. E non è un caso. Non è un caso che soprattutto lo si faccia in montagna, laddove è evidente che la cultura intensiva, se non l'allevamento, come diceva prima giustamente Alessandro, che l'allevamento è l'unica forma di agricoltura estensiva praticabile in montagna, è altrettanto vero che noi, che abbiamo caratteristiche totalmente differenti, se ci perdessimo, eccetto per l'allevamento, ripeto, nella concorrenza con aree diverse dalla nostra e quindi su un'agricoltura intensiva, sicuramente avremmo perso la battaglia. In realtà noi dobbiamo valorizzare le nostre grandi peculiarità, la nostra grandissima biodiversità, che parte dalla biodiversità umana. Non si può prescindere sulla tutela ambientale dal ruolo che gioca l'uomo, altrimenti finiamo con farci travolgere da sistemi o ideologie che poco servono allo sviluppo della montagna. Noi abbiamo bisogno che l'uomo continui a rimanere in montagna, altrimenti non avremo nessuna agricoltura, né quella intensiva né quella sostenibile, se l'uomo in montagna non ci sta più. E quindi è evidente che dovremo trovare il giusto equilibrio per riuscire a farlo. Come si fa? Beh, insomma, con delle politiche indirizzate alla permanenza della vita in montagna. Lo cito sempre, rischio di essere banale, mio figlio mi dice che lo faccio sempre. Cioè, fino a 30 anni fa il 70% della popolazione abitava nelle aree rurali e solo il 30% nelle città. 30% nelle città. Oggi siamo circa 50 e 50, tra 20 anni, se non invertiamo il trend, la tendenza, noi saremo 70 che vivono nelle grandi città, che diventano dei grandissimi centri multifunzionali con la banda larga e quant'altro, e il 30% solo che vive nelle aree rurali. È impensabile, e lo dico, che il 30% che vive nelle aree rurali possa sostenere il dissesto idrogeologico, la manutenzione del territorio, la produzione agricola e il persistere della vita in montagna con così un esile numero di persone. E quindi è evidente che se o si investono risorse per fare in modo che la montagna rimanga e ritorni ad essere ancora più attrattiva, o questa partita è destinata a perdere. Perché questo crea anche una grande preoccupazione rispetto anche al tema ambientale? Perché non c'è solo il problema dell'abbandono del territorio, che esiste e rispetto al quale anche su temi come la fauna selvatica e anche solo la gestione del lupo dovremmo trovare una gestione, appunto, perché altrimenti rischieremo di mettere già gli agricoltori in forte difficoltà economica anche a dover affrontare da soli, senza una normativa che li tutele, anche tutte le nuove problematiche che afflorano, ultima delle quali quella relativa alla gestione del lupo. Ma perché dico che le aree abbandonate costituiscono un serio problema, soprattutto in questo periodo? Perché guardate che se la tendenza è quella, giustamente peraltro per certi versi, di passare da fonti fossili a fonti rinnovabili, se voi tutti abbandoniamo il territorio, poi quel territorio non è detto che non possa diventare, anzi diventerebbe, specialmente certe aree esposte al sole, un territorio nel quale i pascoli lasciano spazio ai grandi impianti fotovoltaici a terra. Cosa che noi non vorremmo mai vedere nelle nostre aree, ma che rientrano perfettamente in quella logica di ecosostenibilità ambientale che a noi che sulla carta potrebbe essere anche auspicabile, ma che in realtà porterebbe a un impoverimento sia sociale del nostro territorio, ma anche un abbruttimento sotto profilo squisitamente estetico, perché sfido tutti a portare solo a comparazione un bel prato fiorito, una malga fiorita o un impianto fotovoltaico. Per questo, anche su questo, dovremo vigilare profondamente, perché anche questo
che è molto più reddituale probabilmente per qualcuno, non possa capitare. Detto questo, io mi taccio perché chi mi ha preceduto è stato molto più esaustivo e non voglio rubare soprattutto e sottrarre tempo anche agli altri miei colleghi. Grazie mille dell'opportunità. Grazie al senatore Luca De Carlo e diamo adesso la parola al senatore Paolo Saviane. Grazie, saluto tutti i presenti e ringrazio soprattutto il dottor Bellati e tutto lo staff di Longarone Fiere per l'organizzazione di questa tavola rotonda che è così importante per tutto il nostro territorio. Oggi parliamo appunto di quelli che sono gli obiettivi europei e ovviamente sono condivisibili, chi non è per la sostenibilità e per l'ambiente. Però a mio avviso l'importante è che quando l'Europa legifera con obiettivi ovviamente condivisibili e anche auspicabili, il problema va poi quando si va a normare queste direttive e lì a volte si trovano appunto gli agricoltori nelle loro difficoltà. E le difficoltà emergono quando in ogni territorio, a mio avviso, dell'Europa ha delle peculiarità comunque diverse. E io condivido pienamente quanto detto prima dal collega De Carlo, che noi a Belluno non dobbiamo adottare le linee, ma credo che siamo proprio un esempio della gestione ambientale con un equilibrio tra uomo e ambiente e soprattutto un'economia, un'agricoltura e una forestazione sostenibile, tant'è che l'ambiente è tutelato, le foreste sono tutte presenti. Noi abbiamo un problema opposto. Adesso stiamo discutendo, è in corso la discussione qui in Senato sulle osservazioni del PNRR che appunto coinvolgono anche questi aspetti. E anche all'interno di questo c'è ad esempio la piantagione degli alberi, perché ce lo chiede l'Europa. Piantare gli alberi a Belluno non ha senso, come non abbiamo a Belluno il problema della foresta dell'Amazzonia o dell'isola di Pasqua. A Belluno, come detto appunto da chi è intervenuto prima, abbiamo necessità di recuperare superficie da dedicare a pascoli o a coltivazioni. Quindi noi dobbiamo a Belluno non seguire ciecamente quelle che sono delle direttive, ma dobbiamo far capire e soprattutto comunicare che abbiamo altre esigenze. E questo non vuol dire essere contro l'ambiente. Il non voler piantare gli alberi non vuol dire essere contro gli ambienti, perché gli alberi, come detto prima, da noi sono in eccesso. Ma perché? Perché è stato abbandonato il bosco, non perché viene curato il bosco. Ora c'è un modo di pensare che è bello solo ciò che non si tocca. La natura ha un'idea un po' come il parco di Yellowstone, ma le nostre montagne non sono il parco di Yellowstone, perché il parco di Yellowstone è usato solo per le gite estive dei turisti. Le nostre montagne sono antropizzate e sono un esempio chiaro di come l'uomo riesce ad integrarsi nell'ambiente, perché torno a ripetere, l'ambiente a Belluno è tutelato. Quindi noi dovremmo essere un modello, non un territorio in cui va insegnato come coltivare. E questo è importante. E a mio avviso noi abbiamo un grande deficit. Non sappiamo comunicare quelle che sono le nostre potenzialità e la nostra forza. Faccio un esempio. Noi abbiamo dei prodotti, noi viviamo all'interno della nostra agricoltura in montagna proprio per dei prodotti di nicchia e quindi che devono essere, ovviamente devono avere un prezzo elevato destinato anche a una clientela che riesca ad apprezzare, perché imporre solo
di produrre in maniera sostenibile e con la bioagricoltura, ma se poi non c'è un ritorno economico, ovviamente gli agricoltori non ritengono opportuno continuare in questa opera. Ci deve essere anche un ritorno economico. Quindi noi dobbiamo veramente riuscire a comunicare a livello territoriale di Belluno quelle che sono le nostre peculiarità, perché Trento e Bolzano loro hanno già fatto delle loro scelte e a mio avviso delle scelte ottimali, perché evidentemente da loro l'economia turistica e agricola gira molto meglio che da noi. Però noi non dobbiamo, a mio avviso, copiare tout court come hanno fatto loro. Dobbiamo evidenziare che mentre in Trentino, ad esempio, c'è la produzione intensiva delle mele, e quindi non riesco a capire come ci sia la biodiversità dove c'è una coltivazione intensiva, da noi si trovano tantissimi tipi di mele con gusti diversi e non omologati, perché l'Europa da una parte ci dice la biodiversità, la sostenibilità, ma dall'altra ci impone anche dei prodotti alimentari che devono avere delle dimensioni, devono avere dei gusti, devono avere determinati requisiti. Invece, ecco, a mio avviso bisogna appunto valorizzare anche delle vecchie colture, tanti tipi di mele che abbiamo noi, ad esempio, in provincia di Belluno, e valorizzarle una per una, perché sono diverse dall'una e dall'altra. Quindi una grande valorizzazione. Un inciso sulla questione che mi riguarda direttamente, visto che ci ho lavorato tutta una vita nel settore foreste e legno. Oggi noi viviamo una situazione particolare, a seguito un po' anche della pandemia, che è stato sicuramente un dramma sotto l'aspetto sanitario, economico e ora anche, credo, sociale. Però in questi ultimi 2 o 3 mesi si è notato un grande rincaro di tutte le materie prime, e non solo un grande rincaro, ma anche difficoltà di approvvigionamento. E questo succede anche nel legno. Allora, noi ci troviamo, siamo una provincia che abbiamo tante foreste, abbiamo tanti tronchi, li vendiamo all'Austria, li portiamo al di là delle Alpi per essere lavorati, e adesso chi compra i segati o i prodotti industrializzati del legno non riescono neanche più a trovarli, nonostante ci sia stato un aumento in 2 o 3 mesi di un 30 e 50, che va dal 30 al 50% dei prodotti in legno. Ma quello che, torno a ripetere, ancora più difficoltà è che l'Austria in questo momento, come qualcuno prima ha detto, ha fatto dei contratti con l'America e altre potenze commerciali, e quindi noi ci troviamo in una situazione assurda di esportare i tronchi e non essere più in grado di importare questi prodotti lavorati del legno, con un grande handicap per tutto il settore arredo mobiliare, per il settore edile. Quindi la provincia di Belluno deve partire da quelli che devono essere i nostri punti di forza e studiare e affrontare come meglio organizzare anche le nostre ricchezze, perché le foreste sono una risorsa prima che noi abbiamo, ma però purtroppo preferiamo svenderla che non lavorarla. Questo è conseguenza di una politica, a mio avviso, forestale e della filiera del legno, che in questi ultimi decenni ovviamente non c'è stata. Quindi va proprio anche rivista, vanno riviste delle linee. Ed è per questo anche che da poco io sono in Commissione Ambiente in Senato ed ho provveduto a inserire appunto nelle osservazioni del PNRR l'importanza della silvicoltura, della forestazione, quindi della gestione del bosco e non dell'abbandono del bosco come la vedono certi ambientalisti. La silvicoltura, la forestazione e poi la promozione di tutta la filiera del legno locale, in modo che noi riusciamo ad avere qui, sul nostro territorio, il nostro legname lavorato dai nostri operatori. Ecco, ci sono tantissimi altri aspetti ovviamente da approfondire, però visto appunto
l'allungamento dei tempi che ci sono stati, io mi fermo qua e resto disponibile nei confronti di tutti per raccogliere tutte le istanze necessarie. Grazie. Grazie al senatore Paolo Saviane. Diamo adesso la parola all'onorevole Dario Bond, se il dottor Contarin può aspettare ancora qualche minuto, altrimenti cerchiamo di invertire. Grazie. Sì, posso aspettare, grazie a lei. Onorevole Bond, non la sentiamo. Chiara ha detto che può aspettare. Eccomi. Però anche Contarin può aspettare, quindi lasciamo parlare l'onorevole Bond. Perfetto. Ho tirato lungo. Intanto vi ringrazio. Scusate se ho corso. Allora, io dividerei la questione in 3 grandi assi. Il primo è la famosa vita rurale, cioè la ruralità dell'ambiente di montagna in generale. E qui fondamentalmente l'Europa sotto alcuni aspetti ha un po' di sensibilità. Dovremmo essere anche noi però alla fine che riempiamo di contenuti questa ruralità, perché mi spiego, se noi non riusciamo in qualche maniera a far passare un concetto che i servizi in montagna, non solo nelle terre alte ma anche nelle terre difficili da vivere, che possono essere anche i fondovalle della provincia di Belluno, la vita in questi luoghi deve essere aiutata con dei servizi. Il primo, per esempio, che faccio è la famosa banda larga. Io ho davanti una serie di richieste di ragazzi che in momento di lockdown chiedevano di poter vendere i loro prodotti diciamo online, e si sono trovati fondamentalmente dei servizi di e-commerce e di rete molto scarsi. Quindi la ruralità, cioè l'insieme dei fattori che permettono una vita normale in montagna, o meglio, quasi normale, perché non si chiede la pari opportunità, ma quantomeno avere più o meno le stesse chance di vivere e anche praticamente di spendersi e anche di fare business. E questo è il primo asse. Qui fondamentalmente l'Europa nella sua progettazione sta facendo dei ragionamenti anche abbastanza consistenti, sia in termini di denaro sia in termini di misure. E qua sto parlando della prossima programmazione. Il secondo asse, la produzione, cioè il produrre latte, il produrre legname, il produrre piante officinali, il produrre ortaggi, in luoghi che sono fondamentalmente luoghi di grandissima qualità, perché il delta termico, lo sbalzo di temperatura porta una qualità elevatissima, ma di difficile coltivazione, perché ci vogliono più soldi, ci vogliono anche più impieghi di mezzi, pensiamo solamente quando si lavora in pendenza, e anche chiaramente più esborso di denaro. Qui diciamo sulla colonna, sull'asse della produzione, noi siamo in difficoltà, perché l'Europa nella fase diciamo del sostegno alla produzione non ha la sensibilità di riconoscere il prodotto di montagna, la produzione della montagna rispetto essenzialmente alla produzione che avviene in pianura o in collina. E qui ci troviamo un delta di differenza di costi molto elevato. Attenzione, oltretutto l'Europa in questi casi, in molte situazioni, cerca di dissuadere la produzione, dicendo cerchiamo in qualche maniera di mantenere l'ambiente, ma non di fare una produzione impattante. E allora vengono messi in discussione gli allevamenti zootecnici, vengono messe in discussione delle coltivazioni intensive, che ricordo non sono mai intensive come in pianura. Terzo asse, l'asse della promozione, l'asse del vendere il prodotto, l'asse del vendere l'immagine, l'asse di farsi conoscere nel mondo, dalle fiere, dai momenti fieristici importanti, ai momenti di confronto essenzialmente anche attraverso delle trasmissioni in rete o non dei prodotti, dai momenti di divulgazione dei grandi network televisivi sui nostri prodotti locali, ai momenti di
anche conoscenza delle peculiarità organolettiche dei prodotti. Il terzo asse è un asse fondamentale, e anche qui l'Europa fondamentalmente ha la capacità, la forza e anche, diciamo, un po' la lungimiranza di riconoscere delle positività nella promozione. Allora io, per non fare grandi discorsi, perché i brodi lunghi non mi piacciono, dico una cosa: dobbiamo in qualche maniera far passare un concetto, che non possono essere questi tre assi che vanno per la loro strada in maniera molto separata. Devono essere tre sistemi che si parlano fra di loro, dal momento fieristico al momento della produzione, al momento della vita in montagna e viceversa, e tre sistemi che devono essere tutti e tre aiutati sia a livello europeo, con delle misure specifiche, sia a livello regionale, sia a livello nazionale. E anche, ripeto, può anche essere a livello locale, perché non c'è solamente una questione di soldi. Molte volte anche la sburocratizzazione di alcune pratiche per sfalciare un campo o per lavorare un territorio che non è più di nessuno, perché magari i figli sono in Australia, non si trovano. Ecco, quel passaggio là, io mi ricordo il provvedimento legislativo che avevo fatto in regione, quei passaggi là non costano, ma sono solamente obiettivi di buona volontà. Ecco, con questo concludo. Non ho dimenticato tutta la parte dei giovani, del primo insediamento, dell'inserimento in agricoltura dei ragazzi, della loro formazione professionale. Quel mondo lì è un mondo che, dato il poco tempo che ho, non posso sviluppare, ma che in qualche maniera sto lavorando assieme. Domani sono a Milano proprio per questo motivo, sto lavorando assieme a una serie di ricercatori sul campo, su questo mondo, perché l'inserimento del giovane in agricoltura non è solamente dai 18 ai 39 anni, ma l'inserimento del giovane in agricoltura è anche, non è solamente un titolo di studio. L'inserimento del giovane agricoltore può essere una grande opportunità anche nella transizione ecologica, nella transizione sostanzialmente ambientale, che tanto ci laviamo la bocca, ma molte volte non l'applichiamo. Grazie di avermi invitato, vi auguro buon lavoro. Saluto il dottor Contarin, che stimo moltissimo, perché l'ho avuto in commissione tanti anni e quando sono in difficoltà lo chiamo per prendere un suo consiglio. Grazie ancora, buona serata. Grazie all'onorevole Dario Bond. Diamo adesso la parola all'onorevole Roger Domenech. Eccomi qua, mi sentite? Mi sentite? Sì? Perfetto. Grazie intanto per l'invito e grazie per l'iniziativa. Io mi scuso anche un po' per il trambusto, ma siamo nel pieno delle votazioni proprio del piano nazionale di ripresa e resilienza. Siamo in una giornata decisiva, diciamo così, per l'espressione del parere da parte della Commissione Bilancio, e che viene ratificato anche in sede parlamentare. Questa mattina io ho fatto un intervento a nome del mio gruppo, del Partito Democratico, proprio sulle tematiche riguardante la vita in montagna. Allora, una considerazione, anche visti i tempi e viste insomma come si è svolto, condividendo tutti gli interventi che ho sentito fare in questa giornata di approfondimento. L'agricoltura deve essere sempre più trasversale, uso questo termine, proprio perché l'agricoltura, soprattutto l'agricoltura di montagna, a cui faccio riferimento, è un elemento della vita in montagna, un elemento fondamentale. Allora siamo dentro una nuova stagione in campo europeo, che è legata alle nuove pianificazioni in campo agricolo, che le abbiamo ben sentite dai nostri europarlamentari, e che è legata anche dal nuovo piano di ripresa nazionale dopo la pandemia. Cos'è questa trasversalità? Vuol dire che l'agricoltura deve cercare di intercettare tutte le opportunità che si stanno costruendo. L'opportunità digitale, l'innovazione, l'opportunità di un'agricoltura sempre più sostenibile da un punto di vista dell'impresa di montagna. Quindi la sostenibilità non è solo sul senso della sostenibilità esclusivamente ambientale. Se vogliamo mantenere le imprese agricole di montagna, queste devono essere sostenibili, cioè devono produrre un reddito adeguato per consentire la vita nelle montagne. Allora, in questo senso, un tema
enorme, trasversale, è il pagamento dei servizi ecosistemici, così viene definito ormai dalle normative in campo nazionale. Cosa voglio dire? Voglio dire che l'agricoltura di montagna, mi riferisco in maniera particolare, rende un beneficio complessivo alla manutenzione del territorio. Oggi siamo in una fase avanzata di questi concetti, per fortuna. 10 anni fa questi concetti non esistevano. Avanzati in che senso? Nel senso che oggi, se parliamo di una grande filiera che, ahimè, in Italia ormai non c'è più, l'ho sentita nominare prima dal collega Saviane, la filiera del legno, ahimè, oggi quel problema commerciale che viviamo oggi deriva dal fatto che non abbiamo una industria vera e propria di legname, e quindi abbiamo un grande patrimonio forestale ma una scarsa capacità industriale per la lavorazione del legno. Dico, in questo concetto io cito solo questo esempio. Cosa produce oggi il bosco, oltre alla capacità ovviamente di produrre il legno? Produce un deposito e quindi un servizio ecosistemico all'intera collettività nazionale che riguarda la riduzione della CO2. Allora, prima o poi dovremo decidere che quel bosco serve ovviamente a produrre legno, ma siccome serve in via generale anche a intercettare la CO2, deve essere reso a chi poi quel bosco lo cura un pagamento supplementare. E guardate che questo l'ho fatto molto chiaro, l'esempio insomma della capacità di trattenere la CO2 da parte del legno, ma potrei fare lo stesso esempio rispetto allo sfalcio del prato, rispetto alla zootecnia di quota, rispetto al mantenimento della biodiversità in agricoltura. Allora, se da una parte c'è una sfida enorme, commerciale, di qualità, rispetto all'agricoltura di montagna, dall'altra c'è una sfida di riconoscimento questa grande valenza dell'agricoltura di montagna rispetto al mantenimento della biodiversità e dell'equilibrio fra la vita dell'uomo e la vita naturale. Allora, in questo c'è una grande sfida che può dare quel benefit in più, che non è una mancetta agli agricoltori di montagna, ma è il riconoscimento di uno sforzo suppletivo, di uno sforzo in più che devono fare per rimanere fin dentro in fondo alle valli. Questo è un tema centrale. Perché dico è trasversale? Perché ho fatto l'esempio sull'agricoltura, ma potrei farlo su tantissimi altri esempi del campo della vita in montagna. Se noi non ci facciamo riconoscere il cosiddetto differenziale montagna, questo sforzo in più in tutti i campi dell'impresa e della vita delle famiglie e delle imprese, come dicevo, noi facciamo fatica a trattenere dentro le valli le popolazioni. L'agricoltura, essendo un elemento strettamente collegato alla salvaguardia dell'ambiente e, come dicevo, la biodiversità, è un elemento primario, cioè fondamentale. Questa è la verità. Su questo ci giochiamo una grande scommessa in campo europeo e in campo nazionale. Tutto il piano nazionale di ripresa e resilienza ha questo aspetto trasversale. Non c'è un settore favorito dell'industria o dell'agricoltura, ma l'industria e l'agricoltura in questo caso possono intercettare finanziamenti in tutti i campi delle cosiddette 6 missioni in maniera trasversale. Ecco, ci giochiamo una grande sfida. Io sono convinto, insomma, che se facciamo passare questo messaggio, cioè della plusvalenza positiva del vivere in montagna, anche dell'agricoltore, possiamo far passare il messaggio che ci devono essere e ci devono essere sempre in maniera più importante il pagamento di questo differenziale rispetto a fare impresa agricola in montagna. Ecco, io volevo aggiungere questo, condivido tutte le considerazioni, ma credo che questo sia uno snodo fondamentale per garantire, insomma, alle nuove generazioni di poter fare impresa con dignità sui territori delle Alpi e delle Appennini, fare attività in pendenza e in quota. Ripeto, dobbiamo farci riconoscere. Ecco, secondo me oggi ci sono anche le condizioni tecnico-politiche per far riconoscere questo sforzo in più dell'agricoltura di montagna. Ci sono le condizioni tecnico-politiche perché l'ambiente naturale, l'ambiente sostenibile, l'ambiente dei grandi spazi, la parte meno concentrata, dove la popolazione è meno concentrata, oggi, dopo la pandemia, è molto più appetibile di prima, e su questo ci giochiamo un pezzo del futuro della nostra provincia. Grazie veramente per l'occasione, io non vi rubo più, volevo solo esprimere questo concetto in maniera molto chiara, perché credo che attorno a questo concetto si gioca la sfida del prossimo futuro per le nostre popolazioni. Grazie e buona giornata a tutti.
Grazie mille all'onorevole Roger De Menec e diamo adesso la parola a Franco Contarin, che è il direttore dell'autorità di gestione del Fondo Europeo Agricolo per lo Sviluppo Rurale e le Foreste della Regione del Veneto. Sì, buongiorno. Mi può confermare se mi sentite? Sì, la sentiamo bene. Bene, grazie. Buongiorno a tutti. Cercherò di essere veloce nel mio contributo dopo così tanti autorevoli e peraltro aggiornatissimi interventi. Volevo limitarmi a condividere con voi alcune considerazioni. Sono 5-6 considerazioni che cercherò di rendere didascalicamente. Il tema delle risorse. Deve essere chiaro che, visto che è il mio mestiere, parlo delle risorse che arriveranno dal bilancio europeo 21-27, deve essere chiaro che i famosi 358 miliardi stanziati per la PAC 21-27 sono il 6% in meno rispetto allo stesso stanziamento che c'era nel periodo 2014-2020. Dal lato dello sviluppo rurale possiamo contare su un 11% in meno di risorse. È per questo che da 6 mesi con l'assessore Canersi dal suo primo insediamento abbiamo posto la questione di un diverso criterio di riparto a livello nazionale per tentare di arginare la debacle dal lato delle risorse europee, che pur consegnando delle sfide enormi con dei target effettivamente sfidanti, ma ho sentito diversi onorevoli europarlamentari che l'hanno ammesso, pur consegnando queste sfide e questa conversione della spesa verso la sostenibilità ambientale, disarmano totalmente la spesa rivolta ad esempio all'insediamento dei giovani o a quello che è anche il pagamento diretto, che si vede sottratto ovviamente una quota importante per gli ecoschemi, e dobbiamo essere consapevoli di questo aspetto, perché ed è questo il motivo per cui appunto Caner ha cercato di portare qualche punto percentuale in più al Veneto anziché alle altre 15 regioni. Ovviamente colpendo altre realtà, quelle delle 6 regioni che sono sulla stampa, le avete viste anche nella stampa di settore, ho visto anche dei comunicati stampa di recente, che ovviamente stanno difendendo quel coltello tra i denti, queste risorse. Non è un problema però di risorse, perché comunque abbiamo avuto circa 5.500-5.700 beneficiari della zona montana di questa programmazione, di questo PSR, e che hanno avuto un impegno di spesa di 430 milioni, quindi con una media di aiuto cada uno che oscilla tra i 70.000 e gli 80.000 euro nell'arco di 6 anni. Per carità, è una media, è sicuramente insufficiente, ma oggettivamente la vedo ardua con i bilanci che abbiamo, nonostante gli sforamenti autorizzati, la vedo ardua di riuscire a portare più risorse. Dunque, ho sentito evocare il problema della personalizzazione rispetto ai territori degli strumenti e delle misure, molto possibilista il rappresentante della Commissione europea. Allora io farò da contraltare con sano realismo. Chi mi conosce sa che sono franco di nome e di fatto. Allora io vi dico, mi aspetto nei prossimi mesi una definizione di regole ancora più complicata sia nel primo pilastro che nel secondo pilastro. Innanzitutto abbiamo questa grande chance del piano strategico nazionale che si sta rivelando in tutta la sua complessità, nel senso che le scelte del Veneto, come quelle della Sicilia, vanno mediate a Roma. Non siamo più autonomi totalmente come eravamo prima di rapportarci direttamente alla Commissione. In più la Commissione gioca sulle parole, per cui è vero che il greening non c'è più. Adesso c'è un'altra cosa che si chiama condizionalità rafforzata, che è il greening più qualche altro elemento. Ok? Quindi gli ecoschemi saranno degli strumenti sul primo pilastro che si mettono con vincoli superiori alla condizionalità rafforzata. Le misure del PSR che potremmo pensate ad esempio alla 10.1.4 gestione attiva dei pascoli o la misura di indennità compensativa, devono essere superiori alla condizionalità rafforzata nuova e anche al tassello dell'eventuale ecoschema. Quindi aspettiamoci una notevole complessità. Sapete che non temo le sfide per demolire la complessità, ma onestamente vi dico, avremo questa sfida. So che ci sono addetti ai lavori che ascoltano, quindi leggete tra le righe, leggete tra le parole. Il funzionario della Commissione europea ha detto che la Commissione approverà
il PSN e approverà gli ecoschemi. Si attende un periodo di negoziato. Perché il PSN deve essere presentato entro dicembre 2021? Perché loro pensano di impiegare un anno pieno per approvare i 27 PSN. Ok, ci hanno messo un anno la volta scorsa ad approvare 118 PSR, quindi vi consegno a voi, pensate a che livello di dettaglio la Commissione metterà giustamente il suo giudizio alla singola parola. Quindi non mi aspetto una semplificazione nei termini auspicati da molti, soprattutto dai primi interventi dei presidenti. Mi dispiace dirvelo, ma lo dico perché dobbiamo adottare contromisure, conoscere, prevenire. Sapete che l'abbiamo fatto in questa programmazione, ad esempio con il calendario dei bandi, per fare in modo tale di risolvere il problema dei tempi lunghi delle autorizzazioni. Ci inventeremo qualcos'altro, ma non illudiamo gli agricoltori della semplicità, perché questa non ci sarà, ok? Spero di venire smentito, ma temo di no. Vado veramente alla conclusione. Stiamo lavorando sul 23-27, lo sapete. Siamo una delle poche regioni che da più di un anno, dal 2018, ha iniziato a lavorarci, Conferenza regionale dell'agricoltura, documento che ha ispirato il programma di governo di questa giunta, documento strategico, priorità strategiche. Abbiamo avuto la consultazione del partenariato a fine 2020, abbiamo già fornito una serie di indicazioni a livello nazionale del PSN. Le dobbiamo mediare con le altre regioni, perché il piano è unico. Avremo uno spazio come regioni, ma è uno spazio che va negoziato e giustificato. Per questo è importante che ogni rappresentanza segua questi lavori e sia presente nel momento in cui si può tener conto del pronunciamento. Passato il treno, stante la complessità della filiera decisionale, anche la cosa più incontrovertibile, anche la tavola delle leggi, se arriva in ritardo, è in ritardo e se ne riparla dopo il 2027. Ok? Quindi richiamo da ultimo il fatto, anche le organizzazioni, i soggetti che hanno una qualche rappresentanza a livello nazionale, al fatto di presidiare quel livello. È un livello che va presidiato perché è un livello in cui una strana convergenza sembra all'opera per esautorare il ruolo regionale. Quindi, ancorché auspicata la flessibilità per decidere le cose a livello di area, penso all'intervento del Presidente del Coldiretti, sappiate che il trend reale delle cose va all'opposto, ancora più verticismo. Ok? Noi come regioni saremo come sempre il capro espiatorio perché ci tireranno in ballo per ciò che non si può fare, diranno è colpa della regione che non l'ha voluto. Per ciò che verrà contestato diranno è la regione che non è capace di spiegare bene e di articolare bene. Quindi già me lo vedo questo film, però lo dichiaro in tempi non sospetti in modo tale che ogni nostra attenzione sia su questi aspetti. Vengo alla fine al dunque, ho fatto delle affermazioni prima portando dei dati consistenti di risorse e affermando che a mio avviso sul tema montagna e tessuto imprenditoriale in montagna non è tanto, o meglio, non è solo un tema di risorse. Come regione, l'assessore Caner l'ha dichiarato all'inizio, faremo il massimo per continuare questo trend prioritario. Ripeto, al 5% del tessuto imprenditoriale veneto che opera in montagna come agricoltori abbiamo destinato quasi il 40% del PSR. Vuol dire che il restante 95%, di cui la Giunta non può dimenticarsi, ha fruito di poco più del 61-62% delle risorse. Quindi penso che questo deponga, non servono parole, sono fatti che depongono rispetto all'attenzione che ha la regione. Però dove voglio arrivare? Che forse dobbiamo anche spostare la nostra attenzione, facendo franchigia e fiducia su questo che ho detto, provare a pensare che forse non è tanto una questione di risorse, qualcuno di voi l'ha detto, non è tanto una questione forse neanche di misure agricole, ma è un tema ed è il tema evocato dall'onorevole Bond, che ringrazio, è sempre cortese e generoso nei miei riguardi. È un tema di ruralità, lui l'ha detto e l'ha spiegato benissimo, cioè è un tema di vivibilità dei territori, perché sfido chiunque, e voi lo sapete meglio di me, a poter accettare delle condizioni a cui taluni di voi in maniera eroica sono abituati. I vostri figli, i vostri nipoti non le accetteranno neanche se dovessero ricevere milionate di euro. Quindi
Dove voglio arrivare? Forse serve una maggiore attenzione, va bene il PSR, va bene la PAC, ma forse, e lo lancio soprattutto all'amico Gianangelo con cui ci conosciamo da anni, forse va fatta maggiore lobby, la uso in termine buono e onesto, anche verso gli altri grandi fondi che ci sono. I fondi della politica di coesione, Fondo Coesione, il POR FESR, il POR FSE, diversamente alla PAC, hanno visto e vedranno un incremento sensibile di risorse. Parliamo di un incremento a doppia cifra. A noi hanno ridotto il 10%, ma a loro l'hanno aumentato. Quindi, sulle tematiche della vivibilità, dei servizi, del presidio territoriale, che è pane per i loro denti, va spostata l'attenzione, perché con le risorse che abbiamo del PSR faremo poco tramite lo sviluppo locale, leader, quel poco tenteremo di farlo, ma abbiamo meno risorse, quindi bisogna attrezzarsi e andare a battere la porta altrove. Detto questo, mi scuso con voi se vi ho rubato qualche minuto in più e auguro a tutti un buon lavoro e una buona Pasqua. Grazie. Grazie mille al dottor Contarin, che mi sembra sia stato molto chiaro sulle cose che ci sono da fare da qui in avanti. E do adesso la parola quindi a Luca Crema, che è il presidente della Federazione Regionale degli Ordini Dottori Agronomi e Forestali della Regione Veneto. Grazie mille, dottor Crema. Grazie, buonasera. L'entusiasmo del dottor Contarin su questi argomenti è sempre coinvolgente e molto competente proprio, insomma. Credo che il problema della montagna e il problema dell'agricoltura di montagna è un problema che va oltre l'economia, è un problema che deve essere affrontato su tavoli ben più ampi, perché è vero che deve diventare, l'azienda agricola sta diventando il vero custode dell'ambiente, però dobbiamo dare la possibilità all'azienda agricola di poter andare avanti. E in questo direi che le sfide che vengono poste per questa nuova programmazione, in modo particolare gli indirizzi del Farm to Fork, sono indirizzi molto pesanti, perché quegli interventi di necessità di obiettivi di riduzione sia di prodotti dei fitofarmaci, sia del prodotto dei fertilizzanti, sia dell'aumento dell'agricoltura biologica, necessita delle trasformazioni che chi mi ha preceduto ha definito importanti. Quindi credo che l'azienda agricola ha bisogno di supporti anche di adeguato livello. E dico questo perché probabilmente bisogna anche ripensare quella che dovrà essere la consulenza per le aziende agricole. Deve diventare una consulenza qualificata, deve diventare una consulenza probabilmente integrata della singola azienda agricola. Fino adesso magari eravamo abituati a una consulenza che più che consulenza diventa informazione, diventa comunicazione di adempimenti che devono essere rispettati, oppure aiutare l'azienda agricola a fare una checklist all'interno dell'azienda. Ma ora la sfida si fa molto più economica, per cui bisogna cercare di dare una consulenza che dia degli strumenti all'azienda per dare una prospettiva di vita di lungo periodo, anche talvolta non considerando la permanenza di determinati sostegni esterni. Quindi bisogna arrivare a fare una valutazione economica molto più appropriata, a diventare degli esperti di marketing, diventare degli esperti di nuove tecnologie, perché è questo che ci viene chiesto. E noi come dottori agronomi e dottori forestali stiamo sul territorio, stiamo continuamente sul territorio, e queste esigenze noi le stiamo sentendo da parte delle aziende che hanno delle visioni un po' più avanzate rispetto alle altre, ma credo che sarà il destino futuro di tutte le aziende agricole. E in questo aspetto quindi ecco che la consulenza deve diventare un aspetto importante in questo percorso di trasformazione dell'azienda agricola, e quindi poter dare i giusti supporti. Riteniamo inoltre che nell'ambito di questa, chiamiamola filiera, anche di informazione, di formazione e di consulenza, debbano essere coinvolti molti soggetti, perché l'azienda agricola è il fruitore, o perlomeno è l'elemento che ha necessità di questa nuova consulenza, però ci deve essere il coinvolgimento dell'università, che deve diventare effettivamente quella struttura che dà gli strumenti da poter essere utilizzati all'interno dell'azienda agricola. Però l'università
lavora in un ambito molto elevato, quindi serve qualcuno che possa tradurre effettivamente queste informazioni o queste nuove tecnologie a livello dell'azienda agricola. Noi dottori agronomi e dottori forestali per formazione siamo stati e siamo ancora a fianco delle aziende agricole in questi percorsi, cioè ci possiamo anche definire quella che è quella puleggia di trasmissione tra le conoscenze dell'università e l'applicazione di queste conoscenze a livello di azienda agricola. E riteniamo quindi di diventare, di essere, come lo siamo sempre stati, però in maniera diretta, coinvolti in questa filiera di trasformazione, delle aziende agricole. Questo è un tipo di intervento su cui noi siamo impegnati da molto tempo, perché noi facciamo parte del partenariato e abbiamo avuto modo di dare anche noi i nostri contributi all'interno della predisposizione di quella che è stata la proposta veneta degli interventi che è stata messa a disposizione dal Ministero per l'elaborazione del piano strategico nazionale. Per cui nella stessa nostra formazione esiste un forte impegno formativo nel cercare anche di migliorare le nostre conoscenze e in questo senso abbiamo anche abbiamo una convenzione con l'università in cui stiamo cercando di avere un rapporto, diciamo, reciproco, nel senso che l'università diventa un elemento di formazione per noi e di aggiornamento per noi, ma anche noi cerchiamo di dare dei contributi all'università per indirizzare anche la formazione verso queste nuove tecnologie. Quindi noi siamo innanzitutto per ringraziare di essere stati coinvolti in questo tavolo, che sicuramente è un tavolo che ha visto l'espressione di relazioni autorevoli e ci teniamo a dare ancora la nostra disponibilità e comunque in ogni caso di dare quello che è, di valorizzare quello che è il nostro rapporto, perché probabilmente la sostenibilità vera e propria, cioè noi stiamo parlando di sostenibilità ambientale, però noi dobbiamo costruire la sostenibilità aziendale, perché come è stato già detto da molti che mi hanno preceduto, l'azienda dobbiamo farla sopravvivere. Quindi noi siamo a fianco delle aziende agricole o vogliamo essere a fianco delle aziende agricole in questo percorso di trasformazione. Ringrazio tutti e chiudo il mio intervento. Grazie. Grazie al dottor Luca Crema e diamo adesso la parola al dottor Giustino Mezzalira, che è il direttore della sezione ricerca e gestioni agroforestali di Veneto Agricoltura. Buongiorno a tutti, ringrazio per l'invito. Avete visto dal programma, era prevista la presenza del mio direttore e purtroppo è impegnato in altri dei tantissimi impegni che ha in questo momento a livello regionale. Porto ovviamente il suo saluto e ho anche un po' l'onere se volete, di concludere. Veneto Agricoltura, sapete bene tutti chi è l'Agenzia Veneta per l'Innovazione. Noi abbiamo la grande responsabilità di gestire una parte consistente del territorio montano della nostra regione, con i 15.000 ettari di foreste, alpeggi, malghe, diamo un'impronta importante ad alcuni territori e lo usiamo come territori diciamo pilota e dimostrativi. Ecco. Abbiamo sentito quanti conflitti ponga l'avvio di questa nuova fase della politica agricola, però è stato sottolineato da molti come i territori montani tutto sommato siano quelli forse più attrezzati per poter rispondere positivamente alle nuove sfide che legate alle strategie clima e biodiversità e a poi grandi visioni che derivano da Bruxelles vengono poste al mondo agricolo. Perché? Perché la montagna è sempre abituata a lavorare sulla qualità più che sulla quantità, a lavorare in termini di sostenibilità nelle 3 dimensioni più volte richiamate, a lavorare in una logica di multifunzionalità in montagna, che sostanzialmente è nata l'idea dell'agriturismo, e la montagna che spesso sa cogliere le nuove opportunità offerte dall'interazione con il turismo. Ecco. Quindi ripensare l'agricoltura di montagna alla luce dei nuovi orientamenti della PAC forse non è così, diciamo,
non è così difficile. E io ho provato adesso brevemente, perché sono un'agenzia e mi occupo di cose concrete, devo occuparmi di progetti, di cose che poi possono avere una diretta ricaduta sulle nostre aziende agricole. Ho cercato di mettere a fuoco con voi, soprattutto vista la nostra radicata presenza nel bellunese, alcuni esempi di come, per esempio, agricoltura e conservazione della biodiversità, che è stato tante volte evocato, ma come concretamente lo possiamo vedere. Mi ha fatto enormemente piacere sentire quante volte si è evocata l'importanza di conservare le superfici a prato, le superfici a pascolo. Ecco, e qui, per esempio, sappiamo, abbiamo un esempio bellissimo sul territorio del comune di Lentiai, con le sue spettacolari fioriture adesso fra poche settimane dei prati a narciso. Sappiamo che se non c'è lo sfalcio, e lo sfalcio è legato alla zootecnia, quei meravigliosi prati nel giro di pochi anni perdono, magari restano ancora degli ecosistemi aperti, ma infiltriscono e perdono completamente un elemento fondamentale e caratteristico della biodiversità e del paesaggio. Ma ripensiamo come il mantenimento del pascolamento nelle zone montane soprattutto mantenga libere le superfici. Addirittura io sono forestale con qualche pelo bianco, mi piace ricordare come addirittura un tempo l'ambiente di Malga non era solo la separazione fisica dello spazio pascolivo dal bosco, ma il bosco stesso era un bosco pascolato, e da forestale dico che in un certo modo l'introduzione e il mantenimento anche del bestiame in certi ecosistemi a copertura forestale, pensiamo ai boschi di alta quota, di larice, spesso collegati agli alpeggi, possa mantenere elementi fondamentali di nuovo di paesaggio e biodiversità. Ma altrettanto interessante è osservare come la riscoperta di alcune filiere, io sono vicentino, in questo momento per esempio nella pedemontana vicentina si sta riscoprendo, come in quella trevigiana per esempio, la coltivazione del castagno. I castagneti sono ricchissimi di biodiversità, però il loro abbandono porta a delle boscaglie che non hanno nulla da dare né in termini economici né in termini ambientali. E collegato alla biodiversità stanno emergendo anche delle nuove filiere molto sfidanti. Sto pensando a quello che sta avvenendo in altopiano d'Asiago con l'avvio della coltivazione artificiale del mirtillo nero, quello selvatico, che eravamo tutti abituati a raccogliere da bambini e che oggi importanti aziende dell'agroalimentare veneto stanno cercando di diffondere come nuove colture che possono dare un'integrazione al reddito. È appena stato vinto per esempio un progetto LIFE che vede come capofila Rigoni di Asiago, che ha proprio l'intenzione di usare superfici ex agricole distrutte e poi rimboschite nel primo dopoguerra, della Grande Guerra, e poi abbattute da vaia, non solo per tornare, come si sta discutendo in tante aree, a pascoli, a sistemi quindi vocati all'allevamento, ma tornare ad essere campi agricoli, magari per colture molto molto specializzate, quali possono essere per esempio le coltivazioni di piccoli frutti dall'alto valore aggiunto. Ecco. E infine mi piace ricordare l'esempio di come il problema ungulati, che in questo momento ha un impatto, se andiamo a guardare in termini di impatto sul reddito delle nostre aziende di montagna, è più alto, mi spiace ricordarlo, ma sono numeri e non sono facilmente confutabili, è più alto dell'impatto dei grandi predatori. Quella stessa filiera degli ungulati, che ha creato così tanti problemi, a partire da alcune aree tutelate come la foresta del Cansiglio, dove l'impatto dell'arrivo del cervo è stato devastante sia sugli allevamenti che sulla foresta, potrebbero però diventare delle nuove filiere di pregio. Alcune regioni, vedi la Toscana e l'Emilia Romagna, hanno già fatto dei grossi passi avanti, e in altre parti europee è normale trovare una filiera locale della carne di selvaggina. Ecco, sono tutti elementi che mostrano come tra convivere con la biodiversità che è tipica degli ambienti montani e fare economia sia veramente possibile. L'altro grande tema che ci viene sollevato è quello del cambiamento climatico. Ecco, e qui ci sono due parole chiave che i territori di montagna devono avere chiaramente in testa. Da un lato adattamento, adattarsi a nuove condizioni, pensiamo a cosa abbia voluto dire per la montagna veneta la tempesta Vaia, e dall'altro mitigazione, quindi il contributo che possiamo dare. Molti dei relatori che hanno parlato prima di me, ma d'altra parte se parli per ultimo è facile che abbiano già detto tutte le cose, hanno sottolineato quanto i sistemi agricoli e forestali alpini possano costituire due importantissimi sink, pozzi di carbonio. I prati pascolo sono ricchissimi di carbonio nel suolo, le foreste sono ricchissimi di carbonio nei boschi, nel legno dei boschi. Ecco, l'importante è che quel legno però non resti sostanzialmente a marcire nei nostri boschi,
poi magari arriva Vaia a far piazza pulita, ma invece venga reinserito in vivaci filiere in modo che il zinc si trasferisca dal bosco al mobile, alla casa, al pavimento, al serramento, perché quello comunque è un zinc stabile di carbonio, con il valore aggiunto che questo zinc potrà dare al nostro territorio. Per quanto riguarda l'adattamento, invece, assolutamente in montagna dobbiamo avere un'enorme attenzione alla manutenzione, soprattutto alla prevenzione del dissesto idrogeologico, perché non è una buona strategia agire dopo che è arrivata la rovina, ma l'ottima strategia, da sempre perseguita per fortuna dalla nostra regione, che è un efficiente sistema che, come si dice, rimette la pietra a posto quando cade dal muretto a secco, ecco, di mantenere quel sistema di una prevenzione, di una manutenzione che magari non fa molto rumore, ma continua del nostro territorio. Ecco, su tutti questi temi, Veneto Agricoltura c'è e molto a fianco ovviamente il braccio operativo della regione, quindi risponde ai dettami che ci arrivano dalla giunta regionale, sempre di più, e questo è un forte volere anche del nostro direttore dell'acqua, sarà a fianco e co-costruirà assieme agli operatori, agli stakeholder, in primis alle associazioni degli agricoltori, le attività di ricerca e sviluppo che noi faremo, mettendo a disposizione molte realtà che possono essere veramente un laboratorio a cielo aperto. Lo sono sempre stato, pensiamo solo che cos'è la foresta del Cansiglio, pensiamo cosa stanno diventando altre foreste, come per esempio la foresta di Malgonera, che abbiamo totalmente dedicato alla ricerca con l'Università di Padova dopo Vaia. E concludo dicendo che con Longarone Fiere, di cui siamo soci, c'è un antico sodalizio e stiamo organizzando cose importanti da anni. È già stato citato quello che stiamo facendo insieme sulla forestazione. Ecco, siamo ovviamente a fianco di Longarone Fiere anche per sviluppare iniziative molto innovative come questo forum online. Grazie a tutti per l'attenzione e anche da parte mia buona Pasqua a tutti. Grazie mille per il contributo al dottor Mezzalira e diamo adesso la parola al dottor Alberto Negro, che è presidente ANARF, che è l'Associazione Nazionale per le Attività Regionali sulle Foreste. Buonasera a tutti, mi sentite? Sì? Tutto a posto, ok. Grazie dell'invito, grazie al Presidente, grazie al Consiglio d'amministrazione, complimenti per quello che state facendo ed organizzando. L'evento di oggi pomeriggio è sicuramente stato molto interessante per i temi che ha trattato. Perché ANARF, che è un'associazione nazionale che riguarda la gestione delle foreste demaniali, è stata invitata a questo convegno? Perché ci sono alcuni temi sui quali anche noi abbiamo qualche cosa che può interessare da poter dire. Inizialmente mi riallaccio un attimo ad un accenno che ha fatto il Presidente Bellatti nella sua apertura. Diceva che 2/3 della superficie italiana fa parte, è a foreste. In effetti 1/3 a foreste, 1/3 è agricoltura. Comunque sia, se prendiamo foreste ed agricoltura, le mettiamo tutte assieme, diciamo che 2/3 dell'Italia è certamente interessata da quelli che possono essere gli sviluppi della nuova PAC, che è il tema oggi del quale si sta parlando. Le foreste italiane sono una parte importante delle foreste europee. Certo, non abbiamo le grandissime estensioni, però l'Italia, dopo la Spagna, è il paese che ha la maggior incidenza di foreste sul suo completo territorio, sul suo totale territorio, e questo dà un significato importante di quanto le foreste dovrebbero essere tenute effettivamente in debita considerazione quando si fanno le politiche. Abbiamo sentito parlare oggi di gestione delle foreste. Meno del 20% delle superfici forestali oggi sono gestite. La gestione delle foreste è un tema molto caro ad ANARF e molto caro alle regioni che fanno parte di ANARF, come poi anche a tutte le altre. Perché gestire vuol dire soprattutto fare i piani di ripresa, quindi
fare i piani di gestione del bosco. Gestire una foresta vuol dire anche tagliare gli alberi, ma tagliarli con coscienza, seguire una certa logica, seguire un certo programma per il taglio degli alberi. Purtroppo, come ho detto, solo il 20% circa della superficie forestale italiana è gestita. Ma perché solamente il 20%? Sostanzialmente sono 3 i problemi che portano a questa bassa percentuale. Primo di tutto, non c'è una cultura così diffusa sul fare i piani di gestione. L'accessibilità è un enorme problema. Lo vedo quando ero direttore di Veneto Agricoltura, le nostre 2 principali foreste, quella del Cansiglio e quella di Giazza. Quella del Cansiglio ha un piano di taglio importante che tra l'altro avevo fatto crescere anche dal 40 al 60% della ricrescita, mentre dall'altra parte Giazza è pochissimo produttiva. Perché? Perché è difficile l'accesso alla foresta, quindi un problema di cultura, abbiamo detto un problema di accessibilità. Il terzo problema molto importante è quello della frammentazione. La stragrande maggioranza delle nostre foreste sono gestite per terza, quarta, quinta generazione, che sono una serie di proprietà frammentate, molte delle quali anche al di sotto dell'ettaro. Però gestire le foreste è un elemento importante. Vuol dire tagliare gli alberi, ma vuol dire anche far ricrescere gli alberi. Prima sentivo che il senatore Saviane diceva che nel Bellunese noi non abbiamo bisogno di piantare alberi, abbiamo bisogno di pascoli. Questo è assolutamente corretto, però dobbiamo anche pensare che abbiamo anche bisogno di piantare alberi. Non si può pensare che faccia tutto solo ed esclusivamente la natura, perché con i cambiamenti climatici le condizioni alle quali le piante nostre, le montagne oggi stanno vivendo, le piante stanno crescendo non sono le stesse, e dobbiamo soprattutto pensare che la politica nelle foreste che prendiamo oggi, che decidiamo oggi, sarà quella che darà i risultati fra 30-50 anni. Quindi dobbiamo avere una visione nella gestione delle foreste, nella ripiantumazione, che sia assolutamente coerente con quelli che sono i cambiamenti climatici, l'aumento della temperatura e la situazione che potrà esserci fra 50 anni. Un problema diciamo minore che troviamo nelle foreste, ma che certamente c'è, è quello della connettività. È impossibile pensare che la montagna e che le foreste siano tutte collegate con la banda ultraveloce, però oggi abbiamo una possibilità, che è quella dei progetti del Green Deal, il PNRR che deve essere approvato quest'anno, come sappiamo, per finanziare delle modalità per cui nelle foreste e nei paesi di montagna, ma io parlo delle foreste in particolare, ci sia la possibilità di accedere ai dati e quindi poter accedere ad internet e quindi poter gestire con una logica di digitalizzazione anche quei territori che sono abbandonati. La banda ultralarga in questi casi non è prevista con diciamo la stesura della fibra ottica, ma si parla di una nuova tecnologia, la FWA, che è una tecnologia per cui i dati arrivano attraverso la banda ultralarga in centrali che poi le trasmettono via etere, quindi è una via di mezzo tra la fibra ottica e la connessione dati dei telefoni. Questo sicuramente aiuta moltissimo la gestione e lo sviluppo delle foreste e l'agricoltura nelle foreste. Concludo facendo una considerazione che riguarda il PSR. Visto che il tema di oggi era la PAC e quindi poi di conseguenza arriviamo col PSN e il PSR. Quando parlavo di cultura, che manca
in molte parti diciamo, il concetto della gestione delle foreste, mi ha colpito un paio di anni fa una presentazione fatta dal direttore generale della direzione foreste del MIPAF, che parlava e ci spiegava quanto sia in percentuale le risorse che le diverse regioni italiane mettono nel PSR relativamente alle misure forestali, cioè la misura 8 e la misura 15. Teniamo presente che a livello nazionale l'Italia ha un valore complessivo di circa l'8%, cioè mentre le superfici forestali sono il 50% del totale, sono equivalenti, ecco, mettiamola così, sono equivalenti alle superfici agricole, solo l'8% del PSR, misura 8 e misura 15, in Italia mediamente sono risorse che vengono destinate. Purtroppo, e qua l'ho già detto, purtroppo, ripeto, il Veneto è fanalino di coda, perché il Veneto è al di sotto del 4%. Allora mi domando, su una politica complessiva di PSR che per il Veneto nell'ultimo settennato valeva circa nel Veneto 1 miliardo e 200 milioni circa, nella misura 8 per esempio investire 42 milioni su 1 miliardo e 200 milioni quando le foreste possono valere altrettanto quanto la superficie agricola, credo che sia un segnale poco motivante. Ci sono delle regioni come la Toscana che nella misura 8 hanno inserito 143 milioni, ci sono regioni come la Campania 173 milioni, ci sono regioni come la Sicilia 207 milioni. Per cui se andiamo a fare anche un'ultima analisi di quello che è il beneficio della misura 8 in particolare, sulla superficie forestale, viene fuori che l'Italia destina solamente 90 euro per ettari nella gestione delle foreste. Allora, il tema che per me è molto caldo e che è quello che solleciterò per quanto possibile a livello nazionale, ma nelle 7 regioni che rappresento, che sono il Friuli Venezia Giulia, il Veneto, la Lombardia, la Sardegna, la Basilicata e la Puglia, che sono regioni molto importanti per quanto riguarda le attività forestali, è che questi valori assolutamente devono crescere. Devono essere sicuramente molto più importanti, perché fino a che le foreste saranno il fanalino di coda degli investimenti nel PSR, credo che faremo poca strada. Questo è un momento particolare. Dovete pensare che abbiamo il Green Deal, il PNRR che deve essere approvato, abbiamo il TUF che è appena stato approvato, che è il testo unico sulla filiera e le foreste. Quindi c'è una congiunzione astrale in questo momento che è certamente molto importante. Le foreste devono tornare ad avere un ruolo assolutamente primario nella nostra politica agricola e assolutamente primario per quanto riguarda gli investimenti che devono essere fatti per la gestione e per la digitalizzazione. Grazie e buona serata. Grazie al dottor Alberto Negro. Gianangelo, se vuoi chiudere tu o se vuoi aprire il dibattito. Ma allora guardate, è un'ora tarda, quindi non so se c'è voglia di dibattito. Vedo che comunque ci sono ancora importanti relatori e anche uditori, quindi se qualcuno vuole aggiungere qualcosa e comunque o fare delle domande è benvenuto. Quindi disco verde, visto che parlavate poco fa del disco rosso, del semaforo rosso, però vedo delle espressioni un po' affaticate. Comunque va bene, allora mi sembra che ci siamo. Io
vorrei salutare tutti, in particolare anche ringraziare che sono rimasti con noi. Oltre a Chiara c'è anche Flavia Colle e Giorgio Bosa, che sono del Consiglio. Ho visto anche prima che c'era Dario Olivier del Consiglio di amministrazione della Fiera. Vedo anche Silvia Maier della Regione, con la quale abbiamo lavorato tanto assieme, quindi è stata anche un'occasione questa di rivederci con tante persone. Vorrei ringraziare sempre anche per il contributo finanziario che viene dato Veneto Agricoltura, perché sapete che il filone ambiente e foreste l'abbiamo iniziato questo già 2 anni fa, grazie anche proprio all'aiuto sia di Veneto Agricoltura che anche, devo dire, il contributo tecnico personale di Giustino Mezzalira. Poco fa c'era stato prima, all'inizio, il presidente Alessandro De Rocco di Coldiretti, che aveva ringraziato la fiera. Io però devo anche ringraziare le associazioni di categoria qui presenti, perché tante iniziative li riusciamo a portare avanti grazie alle associazioni che partecipano con contenuti ma che portano anche imprese. Ringrazio gli onorevoli che sono stati presenti, hanno avuto la pazienza fino in fondo. È un buon segnale, direi, per la montagna, per l'agricoltura di montagna. Quindi io do un saluto a tutti, vi ringrazio della presenza. Ripeto, se c'è qualcuno che vuole dire qualcosa lo può dire. Sì, scusate, mi sentite? Sì. Sono Bino Egidio. Io avevo alzato la mano prima così. No, ho visto che ho ascoltato e niente, volevo dire che dal punto di vista dell'agricoltura di montagna, siccome mi sono sempre interessato e sono appena venuto giù a dare da mangiare a 6-7 pecore, mi sento in dovere di dire la mia. E quindi io, come il suo tempo ho sempre fatto presente, c'è una fetta di agricoltori part-time che adesso si sta ritirando con la scusa del discorso del lupo e di tutto quello che succede. Noi stiamo assistendo continuamente a un abbandono di superfici che non sono quelle piane in cui si arriva col trattore e si arriva ad avere l'indennità compensativa e queste robe. Quindi stiamo assistendo a questo. Io personalmente mi sento anche in dubbio, come 20 anni fa ho presentato nella consulta nazionale pagandomi anche il viaggio per andare a Roma per dire queste cose. Esiste una fetta di persone che essendo state abituate a suo tempo a sopravvivere con l'agricoltura, adesso pian piano sono risorse che noi stiamo avendo proprio perché non hanno più, indipendentemente dal fatto di non ricevere contributi, ma devono sommarsi a tutto il resto. Ho portato giù a Roma il discorso a suo tempo di 300 euro di contributi, 270 di spese, e quindi non vorrei che si ritornasse a questo, perché anche qua attorno io vedo queste cose. Quindi io continuo, tengo i miei 2-3 ettari, sono agronomo forestale e lo faccio, però vi sto dicendo di quello che ho appena finito di fare adesso. Quindi o si pensa a queste categorie, se no sappiamo che indipendentemente da tutte le parole l'agricoltura salta, perché non è possibile immaginare questo. Le persone mi dicono: noi qua in Galparo siamo preoccupati anche del lupo. Io stesso dico, bon, adesso ci stiamo guardando i 3-4 che continuano a fare questa attività. Si chiedono chi è che comincia a mandare fuori le bestie prima, e così vediamo se gliele mangiano. Cioè, questa è la realtà. Non è che questo a me personalmente concordi, ma siccome che la mia vita è partita dall'agricoltura e sono riuscito a laurearmi e far tutta la mia vita proprio per questo, con le vacche, le robe e libera professione. Adesso mi dispiace vedere questa situazione, perché man mano che c'è l'abbandono al bosco arriva, e lo stiamo assistendo. Allora, e la responsabilità, se il lupo aggredisce una persona, di chi è? Dobbiamo essere chiari anche su questo. Sono stato 4 ore, mi piacerebbe che qualcuno mi dicesse qualcosa. Grazie. Sentiamo chi è in grado di dare una, diciamo così, delucidazione, risposta su questo tema, e poi penso che possiamo chiudere
per le 19 il nostro incontro. Ok, grazie. Bene, allora su questo tema direi che faremo un approfondimento. Ritengo che sia sempre importante ascoltare coloro che lavorano, come si usa dire, sul campo. Mi ha fatto piacere anche sentire appunto all'inizio di questo pomeriggio che quello che si chiedeva alla Commissione europea era cercare di fare diciamo, un approccio diciamo dal basso, no? Proprio per far sentire quelle che sono le esigenze del mondo agricolo. Io credo che incontri come questo ci insegnano che noi possiamo sicuramente ascoltare le voci di tutti, raccogliere quelle che sono le voci, le esigenze, ma anche le proteste. Io ho lavorato tanti anni con gli uffici anche della Commissione europea sul territorio, che non hanno mai, a dir la verità, coinvolto più di tanto il mondo dell'agricoltura, ma in futuro dovrebbero, tipo l'Eurosportello, perché il feedback informativo verso la Commissione europea, diciamo, è molto importante, perché è questo approccio di raccogliere osservazioni, richieste del territorio e portarlo ai funzionari dell'Unione Europea. A volte sembrano distanti, ma in realtà anche prima di tutta questa tecnologia videoconferenze l'approccio non è difficile e queste esigenze si possono mettere bene in evidenza. Quindi io vi ringrazio tutti. E noi abbiamo raccolto comunque tutti i dati dell'incontro, tutti i suggerimenti, e soprattutto però ringrazio tutti, anche coloro che sono riusciti a restare fino alla fine. Quindi un saluto generale a tutti. Chiara, anche tu come nostra rappresentante su questi temi. Sì, no, ringrazio ovviamente tutti per la partecipazione, per essere rimasti così numerosi fino adesso. Questo vuole essere solo un punto di partenza, speriamo poi di portare avanti questi argomenti magari in forma digitale e speriamo al più presto anche dal vivo. Carne al fuoco ce n'è tanta e sicuramente è un argomento che interessa molti, che non interessa solo il mondo agricolo, perché appunto se parliamo di ruralità, di spopolamento, include un po' quello che è tutto l'ambiente della nostra provincia. E quindi è un ambiente di tutti che gli agricoltori cercano di mantenere, ma tutti insieme dobbiamo remare nella stessa direzione. Io vi ringrazio e non è che non abbiamo risposto a nessuno. Auguro buona Pasqua a tutti voi e speriamo di rivederci quanto prima. Grazie mille. Ecco, adesso vedo ancora Egidio Bino. Scusate una cosa, c'è un convegno proprio sul tema animali selvatici che organizziamo da quello che ho capito, con CIA, ad aprile, sempre nell'ambito di questo forum online Agrimont. Quindi ci sarà questo tema affrontato ad hoc in un incontro che abbiamo programmato per aprile. Auguri di